e si parte la la la. Ecco Maurizio Michelotto, Michael Francone, il porco. Eccoli qua, i primi due. Romano Giangrosso, Amedeo, il piccolo Amedeo, guardati il titolo della live, piccolo Amedeo. Sei entrato, piccolo Amedeo. Se vuoi dare gentilmente a Michelotto il tuo nickname Telecaz di Telegram, puoi entrare anche nella chat e entrare nel fantastico mondo degli Amedeo. Ciao Adriele, ciao Jacopo Gasperini, ciao Rocco Barocco, ciao Tinkoff. Eccolo qua, il rumeno più bello d'Italia, ragazzi. Mamma mia, il rumeno, mamma mia, il rumeno. Guarda, quando penso al rumeno, penso al sogno proibito che ho, cioè che vorrei cambiare tutto pur di stare con il rumeno. Ciao Francesco Borgia. Ci sono già dentro. Dove sei già dentro? Ecco Terence, che purtroppo l'ho sentito poco nell'ultimo periodo, ma c'è Terence. Eccolo qua, già Pep. Già Pep, sei anche tu nella squadra e hai il titolo dedicato anche te. Per già Peppe non saprei proprio che soprannome dare perché è un nome onestamente che non ho mai sentito nella storia, ce li darei Sale e Pepe ma mi fa un po' cagare. Quindi vediamo, non lo so, non saprei proprio però. Invece il piccolo Amedeo ha Little Wonder. Ciao Giacomo Brichese. Eh, Vai Michelotto comincia. Anche Peppe è entrato, era il piccolo Evan, Brianzolo. Sale e Pepe. Dai il nickname a Maurizio Michelotto, l'uomo che sussurra i peli. Sono entrati due giocatori che possono fare la differenza, due giocatori a destra, ragazzi. Il perché a destra? Non perché sono fascisti, ma per questo, ragazzi, perché già Pep è un terzino destro, chiaramente che va a sostituire il porco di Alamos che se n'è andato. E invece il piccolo Amedeo gioca a destra, quindi sarà un po' una lotta con Agi. Comincerà una nuova faida. Il piccolo Amedeo versus Agi. Ciao Bartolucci. Ehm, Date il nick a Coso, anche Pep, sia Pep che Amedeo. Vabbè, il piccolo Amedeo, ragazzi. Vabbè. Che altro dire? Allora, andiamo a vedere un po' le cessioni di quest'anno. Ne manca ancora una, forse. No, ah sì. Allora, ragazzi, in prestito ho confermato certi prestiti. Allora, ho confermato Micro in prestito, Cannistra in prestito, Train in prestito, Darkstar torna in prestito perché purtroppo con 80 ha bisogno di salire un po'. Se non mi sale neanche con quest'anno in prestito dovrò capire un po' cosa fare perché non capisco perché Dark non sale. Dopo c'è Alerek in prestito e basta, e basta, e basta. Poi Mencarelli stiamo aspettando perché io lo voglio ridare in prestito assolutamente. Anche se però, no, anzi no, in realtà Mencarelli vuole dare una chance, o no, stiamo a pensare, o Daniel Andrew, perché il Duca è sempre presente alla fine. No, il Duca lo teniamo, il Duca si tiene. Anche se 79 il Duca me lo tengo, visto che a destra abbiamo già due, Mencarelli purtroppo devi tornare fuori dei coglioni perché ti sei comparato male con noi e meriti una penetrazione anale da parte di Michelotto. Ok, benissimo. Eh, ok, ok. Allora Francesco Borgia, Borgia sarà anche il tuo momento, c'è Uguccioni e Borgia. Sono tra i papabili del prossimo anno. E dopo nient'altro, il resto dovrebbe rimanere forse con... No, l'ultimo è coso. Mancarelli che deve tornare via perché veramente è stato un porco di proporzioni bibliche. Il Menca. Il nostro Menca. Vabbè, diciamo aspetta che scrivo un attimo una cosa e poi si parte, poi si parte. Bisogna vendicare la Coppa Italia, la Team Caz e la Supercoppa dell'altro anno perso. Vediamo se è entrato qualcuno. Ma non è ancora entrato il piccolo Amedeo. Ho bisogno di Michelotto. Mauri? E Gasperini anche c'è, è vero.
Però ancora non vedo nessuno. Non vedo ancora nessuno dei due. Volevo chiudere questa pratica prima di partire. Ecco Arcangelo, il porco lodro. Aspetta, provo a guardare io, vediamo. Cominciano i vaneggi. Cominciano i vaneggi, purtroppo, questa è la realtà. Amedeo, ho bisogno di Amedeo. Regalatemi Amedeo per piacere. Giapeppe, per caso c'hai un uomo con una maschera, Giapeppe? Eh, Vediamo se Giapeppe. Giapeppe, che cazzo gli do di soprannome a Giapeppe, porca troia. Uno con la maschera che fa un segno strano? Amedeo, tu invece devi guardare il nickname. Bisogna capire il nickname di Amedeo. Casini per Amedeo, subito. Si parte bene. Si parte bene. Vediamo se Giapeppe ha sta cazzo di maschera con un 3 sulla mano. Aspettiamo la conferma di Pep. E qua si aspetta. Si aspettano risposte che non arrivano da parte di Doni e di Pep. Come ha trovato il soprannome di Giapeppe? Pep può ricordare Pep Guardiola, quindi Tiki Taka. Sarà Tiki Taka già Pep. Eccolo qua, io trovo tutto, ragazzi, trovo tutto. Io sto ancora aspettando però che Tiki Taka già Pep mi possa dire se c'è sta cazzo di maschera in sto cazzo di profilo già Pep. 15 anni dopo, 92 anni dopo. Pep c'è, Pep c'è, ok. Ora manca solo Amedeo, del benvenuto a Pep. Quanti siamo, cazzo? Ecco Pep. Ecco Tiki Taka. Ti piace Pep Tiki Taka? Ok, perfetto. Manca solo Amedeo. Il piccolo. Ma come posso? Ma perché creo queste cose, ragazzi? Ah, quanti siamo, ragazzi? Purtroppo qualcuno se n'è andato. Due in realtà, Alec e Alamos. Tiki Taka, vediamo se mi piace il soprannome. Eccolo qua la fogna che non è più tanto fogna adesso, grande Togno. Però Peppe è già sparito, ragazzi, è sparito Peppe. Ok, perfetto. Adesso manca solo Amedeo, per piacere, Amedeo. So che sei piccolo, però. Il sorteggio più bello sono delle idee che Dark, brutte notizie, ti ho rimesso in prestito perché devi crescermi in prestito. Vediamo dove, non so neanche dove sei andato, sinceramente. Vediamo un attimo. Però c'è con 80, piuttosto di lasciarti spesso in panchina, preferisco far così, però. Solo che non so dove sei andato, però bene, queste sono le belle notizie della vita. Vediamo Dark. Allora, Dark quest'anno è andato allo Shakhtar Donetsk. Dai, può essere il leader. Dai, 80, speriamo che possa far bene. Sempre il freddo vanno. Andiamo a vedere un po' i prestiti, intanto finché aspettiamo Amedeo che forse è già morto, il piccolo Amedeo. Allora, la Micro Machine. Micro Machine. Ammazza! Oh, Micro Machine al Manchester City. Complimenti, Micro Machine. E quindi dopo quest'anno ce lo teniamo sicuramente. Il maestro è andato all'Udinese, quindi ce lo becchiamo contro. Ok. Traina al San Paolo. Dark è allo Shakhtar. Alerek è al Crystal Palace. E basta.
Ok, direi di partire, ragazzi. Qua purtroppo il piccolo Amedeo non c'è. Allora, vediamo un po' la formazione. Come il nick è giusto. Ma hai guardato bene? Schema di gioco, vediamo. Attenzione, cominciamo bene. Allora, Tognin e i due fasce sono messe male. Ok. Incredibile, già chance per il piccolo Amedeo, cioè non ho parole. Il piccolo Amedeo ha già la chance. E al posto di Tognin mettiamo Terence, che deve riscattare una stagione, diciamo, non eccellente, non eccellente, non eccellente. Qua teniamo Giangrosso. Trevor Phillips. Vabbè, ora prova a aggiungerlo Michelotto. Se potessi già il debutto del piccolo Amedeo, ragazzi, del Little Wonder. Vediamo se può entrare il piccolo Amedeo. Aspettiamo la conferma di Maurizio, porco Michelotto, e poi si parte. Eccolo qua, ecco il piccolo Amedeo. Ok. In settimana faccio un video di Fly. Ragazzi, possiamo partire. Dobbiamo riscattare 2 sconfitte in finale, una in Team Caz di 2 anni fa e una in... Cioè, una in 2 anni fa in Supercoppa e una l'altro anno in Team Caz. Vai. Benvenuti a tutti. Ci attende una grande partita. Da un momento all'altro i giocatori dovrebbero fare la loro comparsa sul terreno di gioco. Vai raga, si parte. Si parte. I campioni d'Italia, ragazzi. Adesso grinta però. Raga, dai. Vai. Si parte. E subito per Nasdaq. Ed eccolo qua. Little Wonder, il piccolo Amedeo. Prima palla toccata e subito una delizia. E inizia la fight, ragazzi, con Agi, che ha già detto in una recente intervista che non accetta di vedere un piccolo Amedeo giocare neanche mezzo minuto. Staremo a vedere cosa succederà. Intanto adesso concentrazione per la Team Caz e la Supercoppa Caz. La Super Caz, vabbè, quello che è. Lallana. Chiaramente Amedeo come prima partita ha l'obbligo di donare 30.000 euro alla causa perché lui è il piccolo Amedeo. E dopo c'è Arcangelo che deve pagarmi, finanziarmi le puttane. Adesso però andiamo, il piccolo Amedeo va per Polemangai. Polemangai vuole subito riscattarsi, che ha fatto un gol che ci ha regalato lo scudetto. Mamma mia, Polemangai, quanto ti amo, Gai. Quanto ti... Ecco, Gai, stai calmo però. Dai, la concentrazione, ragazzi. La massimale ho bisogno. Ho bisogno della massimale. Guardate che rimessi del piccolo Amedeo, ragazzi. Il piccolo Amedeo può darci molte soddisfazioni. Cross di Amedeo. Non proprio geniale. Ecco Mencarelli. Che per punizione per quello che ci ha fatto avrà un altro anno di prestito se qualcuno lo vorrà, se no rimane con noi. Visto che l'azione era pericolosa. Pallone morbido verso la fascia. Del veneziano. Il Cume. Eyman gara da benissimo a Little Wonder. Attenzione al piccolo Amedeo. Ottima giocata. Amedeo la mette in mezzo. Terence! Mamma mia, fuori di niente. Fuori di niente. Fuori di niente, non ci voglio credere. Davvero ottima l'azione sulla fascia laterale. E grande l'occasione che sono riusciti a creare. È chiaro che la difesa doveva fare di più. Non si può lasciare crossare con tanta facilità. Dai raga, concentration please, Guy. E Guy riesce di testa a non perdere il contrasto. Complimenti Guy. Veneziano. Il Bode di fisico. Mamma mia. Il Bode, ci hanno offerto 40 milioni per il Bode, ma anche per il Cume, ma rimangono blindatissimi. Guy, bravissimo Guy per il piccolo Amedeo. Piccolo Amedeo la dà a Guy, ma molto male. Sarà un po' teso il piccolo Amedeo. Debuttare in una finale non è certo cosa semplice. Peccato per l'europeo, ma ci rifaremo ai mondiali. Il Bode. Brava il missile! Mamma mia, il Bode subito. Allontana il pallone. Pintus. Amedeo qua la perde da Dybala. Paolo Dybala prova la verticalizzazione. Guy. Amedeo. Palla in profondità. Attenzione. Cross. Rimessa. Palla in out, ci sarà rimessa laterale.
Il Cume, poi numero d'altra scuola, il Cume! Non ci credo, non ci voglio credere. Maurizio! Mamma mia, siamo sfortunati in questo inizio. Raga, ho bisogno di voi, raga, ho bisogno di voi. Raga, ho bisogno di voi, siamo i campioni d'Italia. Alexandro con il lancio in avanti. Gai, bravissimo, Gai, sontuoso come la domenica. Gai. Spazio, pallone intercettato, intervento davvero provvidenziale. Maurizio. No, Maurizio. Maurizio non può impostare, lo sappiamo. Maurizio non ha doti di giocatore che imposta. Attenzione a Picella, presidente, presidente. Ci prova il presidente! Mamma mia! De Sciglio riesce ad allontanare. Terence. Stiamo giocando bene, manca solo il gol. Stanno provando ad allargare il gioco. Gli attaccanti cercano siamo noi. I campioni dell'Italia siamo noi. I campioni dell'Italia siamo noi. Attenzione, no, Sandro, no il primo tiro, no il primo. Mamma mia, l'ho vista dentro. Ottimo tentativo, ma non trova il gol. Vai che voglio la faida. Inizia la faida. Piccola Amedeo Agi. E me la godo. Ah no! Gol incredibile. 1-0 Juve, incredibile. Non vinciamo mai con la Juve in finale. Non vinciamo mai. Quadrato di testa. Calcio d'angolo battuto benissimo, colpo di testa preciso. Vediamo chi ha dormito. Bene, con perfetta coordinazione, gran colpo di Ma testa. porco due però. Va bene, vaffanculo. Un gol del vantaggio, davvero pesantissimo. Ecco, entra il Bode. Entra il Bode e prendiamo il gol. Bella palla. Coincidenze, io non credo. Cerca di allargare. Sta finale comincia male, come al solito sembra la terza finale persa con la Juve. Che bello, però c'è il Bode, per piacere, almeno tu con il tuo pene fa qualcosa, grazie. Gai. Cioè, soffriamo tremendamente la Juve in finale che ci abbiamo dominato la prima parte. Arma letale, eccolo qua! Ma porco Diaz, ma cosa fai? Ma no, non mi entra ma porco due, no! Ma cos'è un passaggio da me? Ma non ci credo, ma vaffanculo, Bode, ti amo, ma sei un coglionazzo. Ancora di più. Devono continuare a credere in se stessi e insistere nel loro modo di giocare. Ma non ci credo, raga. La pass. Non ho parole, ragazzi, non ho parole, ma porca zoccola. L'arbitro fischia l'inizio della seconda frazione di gioco. Ma non ci credo, mamma mia che errore tragicomico. Non devono pensare al primo tempo, ma concentrarsi sui restanti 45 Mamma mia, questo è minuti pesante. rimediare. Rischiamo di perdere la terza finale con la Juve, una in Supercoppa, una in Team Caz e un'altra in Supercoppa. Per i campioni d'Italia, primo scudetto vinto della storia. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. Arma letale, qua ha fatto un errore che veramente non me l'aspetto da un giocatore sublime come il Bode. Maurizio, bravissimo. Recuperarla, vai. Musica e magia, Gai, come d'incanto, Gai. Ancora! Ricordiamo l'Euro gol di Gai che vincerà sicuramente la palma di best gol scudetto. Devono fare molta attenzione su no, però Pinto serve Gai. Gai, illuminaci, Gai, ci abbracciamo. Non ci credo! Non ci credo. È stregata con la Juve, non ci voglio credere, ma porca di quella zoccola, però. Presidente. Ecco, il Bode da mangiare, peccato. Speravo che stesse un po' con noi, il Bode invece ci abbandona subito. Piccolo Amedeo. Michelotto. Ma no. Fallo, calcio di punizione. Ciao Guccioni. Male, siamo proprio sfortunati. Incredibile la beffa. Attenzione, fallo, a Picciola che batte. Cioè, però il Bode, cazzo, no, Michelotto. Se batte Michelotto, però il Bode con 95 non può sfruttarlo. Vai, il Bode.
Terence! Ma basta con sti errori, ma ce ne mangiamo tutte! Vicini al gol. Ci è andato molto, molto vicino. Un tiro ottimo. È tornato Pardo, ragazzi, però per piacere e concentrazione perché stai mangiando un'altra finale dominando. Per piacere, non lo ripeto più con le buone, le prossime con le cattive, e ammazzo Gai. Palla al piede. Veneziano, il piccolo Amedeo, il piccolo Amedeo, il piccolo Amedeo, Amedeo! Amedeo! Supera la grande. Mamma mia, Amedeo! Tanto Agi sta scaldando. Devo cambiare i tiratori, fioi. Proviamo il Bode che a 84 è sempre il miglior tiratore. Vai Bode. Anche se Agi, anche se Veneziano ancora! No, basta, Dio Madonna, però dai! Basta, però basta, ragazzi, per piacere, cioè tutti insieme la squadra, perché la vedo strana la squadra, dai, il Bode. E che cazzo! Finalmente al terzo tentativo! Eccolo qua, l'uomo delle finali! Olè! Torna effetto Serra. Però lui ha cominciato anche l'altro anno da Dio, quindi calma, grande asset del Bode. Questo è un colpo di testa Diventa da tiratore manuale. ufficiale. Ma dai, ma come esulta? Che Con il cazzo! pallone preciso. Niente da fare per il portiere. Si ricomincia da una situazione di parità. Sono di nuovo in parità. Sì, sì, Uguccioni, Sarà sarai interessante sicuramente vedere tu se sei la manterranno prossima lo stagione, Santi sei il per primo portare della gol. lista, quindi Uguccioni c'è sicuro. Pallone alto. Se la giocano le Borgia e l'altro che non mi ricordo, è un Comunque, altro. cambio in arrivo. Però sicuramente Uguccioni c'è. Infatti era indeciso fino all'ultimo. Grandi ragazzi, finalmente troviamo il pareggio. Bartolucci. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. Gai, bellissimo Gai. Palla al centro. Ditino, il Bode! Non ci credo. Si è visto pochissimo il Cume oggi, però veramente, anzi proprio niente si è visto il Cume. Prova un Incredibile, cabezzone hanno dalla giocato... tre quarti. Ehi, tacchi, Michelotto recupera Gai. Fallo su Gai. Segna un calcio Però è di meglio far punizione battere a Gai i interessante. calci d'angolo, perché il Bode magari a volte Tutto gioca meno, l'intervento, perché adesso si fa inevitabile turnover arriva e la soprattutto sanzione. mani di testa può dare una mano di più che Cartellino altro. Nasdaq, devo cambiare, la prossima partita cambio se non ho voglia. Ditino. Effetto Serra, ce la fa. È nostra, è nostra, è nostra. Molto bene il pallone qui. Ditino la chiama, Ditino la pretende. Ditino ce la fa! Ditino, il Cume deve segnarsi adesso! Mamma mia, il Cume non esiste oggi per adesso, il Cume non esiste. Non si può dire certo che questo fosse un cross da manuale, anzi tutt'altro. Strano, il Cume è veramente deludente per il momento. Vediamo se si sveglia, gravità zero. Arriva Higuain. Higuain. Un altro soprannome per il Cume, sicuramente il prescelto per quello che sta facendo in questi anni, mamma mia. Riceve un pallone interessante. Bravissimo Nasdaq. Veneziano prova a lanciare il ball, ma non è il suo panicross e i lanci. In profondità. Buona l'intenzione del passaggio. Esce il piccolo ma non ha capito Amedeo. bene, e per gli avversari non è stato difficile fermare l'azione. Entriamo Agi anche se non è in condizione, però può sempre rompere i coglioni. Mettiamo la fogna che me lo sento bene la fogna. Ci mette il fisico. Bravissimo effetto Serra. La Serra è tornata. Attenzione, bravissimo per il Bode, non mangiartelo Bode. No, Bode. E ci mangiamo sta finale, stiamo dominando. Cazzo, sono contento che la squadra c'è, però. Gli avversari sono tentati di marcarlo a uomo e questo permette ai suoi compagni di sfruttare gli spazi che crea. Stiamo giocando da Dio comunque, i campioni d'Italia si vedono. Dai che hanno paura, dai che hanno paura. Eccolo qua che entra Agi. E subito Agi vuole dimostrare al piccolo Amedeo che è solo lui degno della fascia destra. Can cerca di superare la difesa con questo pallone lungo. No, no, no. Attenzione, bravo Mito. Non vediamo l'ora di vedere i best di Agi. Intanto vogliamo vedere un assist, un gol. Bellissima stazione, stiamo giocando veramente un calcio sublime comunque. Peccato. E la difesa non si fa cogliere impreparata. Mamma mia, rischiata, ma Nasdaq ce la fa. E devo fare un passaggio però orrendo. E qua se perdiamo per... Dove cazzo va Giangrosso? No, non ci credo. Bravissimo di... No! Ma no!
No, è scandaloso però, se dà il rosso è vergognoso, la palla piena. Attenzione all'arbitro che Ma salta dai, la un palla pochino. piena di È giallo. Ditino, guardatelo Ditino. Occhio, sembra che si sia fatto male. Dai, no, con Il l'altro fallo è piede stato in dopo è andato, conseguenza di ma una situazione di dai. estremo pericolo. La difesa era scoperta e bisognava provare a fermare le azioni in ogni modo. Costa! Grande Mito. E il gol è stato negato da un'incredibile parata. Il Ha presidente, manca intuito solo lui perfettamente la purtroppo. traiettoria Non ha della festeggiato palla. neanche il Gran campionato bella con parata. noi. Agi, Bell'anticipo, pericolo sventato. Venezia. Ah, peccato. Costa prova il cross in aria. Traversone poco Mi preciso. piacerebbe a fine live, se ci sono, parlare con Tiki Taka e il piccolo Amedeo. Madonna, il volley che si inventa per Agi. Vai Agino, vai Agino, vai Si Agino. libera la grande. E Agino, l'avete proprio per Tognin, l'avevo detto Tognin. Tognin, ma su assist sublime di il bode per Agi. Mamma mia, il cioccolatino Agi e gol di Tognin, incredibile. Incredibile, vogliamo la prima Supercoppa, la vogliamo, Passaggio cazzo, calma. perfetto e lui è stato Calma, bravissimo ad approfittarne. calma. Calma, Agi subito. Ah, brutto gesto di Agi, però zittisce meglio dalla panchina. Ai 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 Agi. Brutto gesto di Agi, che dimostra di essere un campione, ma pazzo. Mamma, bellissimo, però Etonin deve solo metterla. Grandissimo. Mamma mia. Grandissimo Tonio. Ma cosa ha fatto Agi? E così hanno Però gesto strano di Agi, da capire, da commentare nel dopogara. Khan la gioca sulla destra. Al 90esimo proprio adesso ho visto, non ci credo. Ma possiamo vincere al 90esimo. Sulla fascia, è libero. Ditino, solo veneziano non si è visto, purtroppo. Pericolo sventato almeno per ora. Ci prova di Detto nuovo. fa! No, fuori gioco! La sta... Mamma, certo che però veramente... Alla prima palla toccata, ragazzi. Niente di fatto. Guarda come Sergi, madonna, Possono che gol, ripartire dal calcio di peccato. punizione. Il portiere la calcia lontano. E si va a vincere, guardate Gai piange! Il pianto di Gai! Il pianto di Gai! Veneziano corre! Corre, abbraccia Ditino! Si è messo la cravatta apposta e Michelotto arriva, si è messo la cravatta al cume. Quella dei tifosi. Sì, cazzo, altro trofeo. E allora ripetiamoli tutti insieme. Primo trofeo vinto. Oh, Team Caz. Secondo trofeo vinto, Europa League. Terzo trofeo vinto, Supercoppa Europea. Quarto trofeo, Scudetto. E poi la Supercoppa. La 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 il come sembra deficiente la ole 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 abbiamo vinto al 90esimo e la Juve c'era in cool. Adesso però l'obiettivo è vincere tutto, rivincere e rivincere un'altra volta, ragazzi. Non possiamo accontentarci di questo. Ecco, anche Gervasi. Grande vittoria, mamma mia, pesante come un film di Fassbinder. Pesante come un film di Fassbinder. Però non vedo, ragazzi, chiedo a Peppe e a Medeo se vogliono dopo la live fare una ciaccolata su Discord. Attenzione, il Cume non vuole rinnovare. Ricevuto Daniel Andrew, no, vabbè, non vanno via questi. Ai ai ai, veneziano, se non rinnova sono dolori, Leverkusen, incedibile, blindato. Blindato Tognin, blindiamo Tognin. Offre rinnovo per piacere, come grazie, Daniel Andrew, fine trattative. E li diamo anche. Vediamo Mencarelli. Mencarelli nessuno lo vuole, chiaramente. Vai. Ok, quindi dovete andare su Discord, per questo dovete sentire Terence. Grandi. Grandissimi ragazzi. Allora, Francone al Fluminense. Ai ai ai, veneziano non sta rinnovando.
Il Duca, vabbè. Francone domina la Fluminense. Anche. No. Ciao Mafe. E si parte ragazzi, prima giornata si va già a Milano contro l'Inter. E siamo super campioni d'Italia. Tonio rinnovato. Sidoti, arriverà anche il tuo turno, Sidoti. Mamma mia, Sidoti, il classico con Sidoti sei fondamentale anche tu, ne hai giocate tantissime l'anno scorso. Stai calmo, Sidoti, il classico Sidoti che si fa le pippe. Allora, Tonino dopo il gol ha festeggiato, come al solito. Proviamo Peppe, dai, mettiamo Peppe, voglio vederlo subito. Tiki-taka. L'Arcangelo sta bene, questo è il Serrano dell'Arcangelo anche, ragazzi. E io direi di andare così, anzi, vada, perché per fargli capire che io credo in Sidoti, vai Sidoti, a te faccio fare la prima di campionato. Tanto sono due giocatori che reputo uguali, concordo Sidoti e Bartolucci come importanza. Benvenuti a questo giorno che apre il campionato, come sempre grande emozione, Vai. attesa prima di questa gara. Staffetta Bartolucci. Venezia, Vai, Caresi, vai ragazzi, Luca Veneziano Marchigiani purtroppo non si è sono visto pronti a in raccontarvi le finale, grandi ma va emozioni di bene. questa sfida. Ciao Fabio, è bello oggi. Guarda, Maurizio. quasi mi verrebbe voglia di tornare a No, giocare. Maurizio perde una palla sanguinosa subito. Ai ai ai, bravissimo, l'effetto Serra recupera. Prova a scavalcare il centrocampo con il passaggio. Prova la giocata nello Attenzione il spazio. Bode. Il Bode geniale, il Bode per Alexandro che ha già fatto il primo assist, il primo cioccolatino di Agi. In una partita abbastanza decisiva in finale. Grande Agi. Agi. Intercetta il Fa passaggio, forse da meglio il cross, ma c'è Veneziano che... Vediamo se il lancio arriva a Ho destinazione. paura di Veneziano, che si è montato un po' la testa, per carità, ha fatto cose inarrivabili, però... Venezia ha voluto ringraziare pubblicamente il proprio allenatore per la Mamma mia, il Cume subito. Terence! Mamma mia, come Madonna, che forti che siamo adesso, però Terence... Questa non è una puntata a far bene in Champions, Nella prossima stagione punterà ancora più in alto. Buono l'appoggio, cambio di lato. Bravissimo, concordo Sidoti che c'è la lotta tra Sidoti e Bartolucci. Vediamo, l'altro anno è stato più in Ottima forma giocata. Barto, 2 anni fa Sidoti, ma non c'era il Barto però. Terence. L'Arcangelo. Vuole la Beh, difesa. mamma mia che azione! Va rapido sulla E c'è il gol di Agi! Mamma come ha cominciato Agi! Eccolo qua, eccolo sempre il polemico Agi. Polemico Agi come sempre. Come sempre il polemico Agi. Ma ragazzi, ma che sarebbe fatto? L'Arcangelo sublime. E dopo la dà Michelotto. Mamma mia, grandissimo Agi. Sempre polemico Agi. Si ricomincia dall'1-0. Ora hanno in mano la partita, ma non possono permettersi cali di concentrazione. I campioni d'Italia si notano, si godono La mette proprio. sulla fascia. Tutto fermo, offside. Beh, questa volta è stato colto in fuorigioco, ma avrà sicuramente altre Che occasioni. il piccolo Amedeo, si è un po' casato Agi, Animale d'area di rigore. Di poco. Continuerà a provarci finché non ci riuscirà. Maurizio. L'Arcangelo, bravo Arcangelo. Ecco che fa il Mamma tiro. mia, il cuore. Cazzo, il Kuma forse non so, vuole andare via Ha perché messo dentro davvero un gran pallone. per il momento non bene. Questo è un chiaro esempio di quanto possano essere efficaci le giocate in profondità. Peccato solo che l'esecuzione non sia Apicella, stata sempre all'altezza. perfetto. Dopo però la perde. Icardi. Ha dato sbagliare il passaggio. Prova a passare la difesa. Occhio scavalcando ragazzuoli, la occhio. profonda. Si libera la grande. Occhio. Cerca il tiro. Bellissimo. Mamma mia che culo. Qua Terence fa una cosa un po' curiosa. Ottima pressione la sua. L'Arcangelo. Palla recuperata. L'Arcangelo per il Bode. Candreva. Merca miseria, oh. Mattias Vesino. Candreva. Icardi. E passa. Vince il duello fisico. E fa No, sempre Giangrosso no, Perisic gol. Madonna! Grandissimo Charmi. Grandissimo Charmi, grandissima parata. Il Bode. Cerca di mettere un pallone interessante in aria.
Bravissimo Apio. Finora gol solo dei centrocampisti. Pazzesco. Bene, sono contento però. Non siamo più come dipendenti, ma già da 1 anno e mezzo ormai. Agi sontuoso per l'Arcangelo. Rapido qui il difensore. Ciao Baldo. Cross, ma concede l'angolo. Devono fare molta attenzione su Ah, hanno cavato i tiratori. Vabbè, il Bode è un tiratore perfetto anche lui. abili nel gioco aereo. Però dopo devo rimettere Se la Gai. cava, la difesa allontana la palla. Il non scherziamo di Agi. Mamma mia. Bella faida, piccola Medeo Agi. Solo che Agi è partito veramente a bomba, La Picella. Manca solo il nostro presidentone. Terence. Sidoti. Ottimo il fraseggio. Michelotto. L'Arcangelo fa una gran cosa. Grande l'Arcangelo che ci prova. Mamma. Madonna ragazzi, anche l'Arcangelo sembra ispirato, Sicuramente non una parata semplice. Però qua no, allora va bene. Se non c'è Gai va bene. Bode. Salta e colpisce di testa. Ha fallito una clamorosa occasione. Mamma mia, 1-0 giocando un calcio veramente spaziale, Miglior calcio finora mai visto. Attenzione, ancora Agi. Per il Bode, il Cume vuole subito sbloccarsi. Non si sblocca il Cume, invece sì. Eccolo qua. Grande assist del Bode, veneziano finalmente. Calma ragazzi, sono tornato subito. Grande Cume. Tutto solo, non poteva sbagliare. È stato bravo a colpire subito. Stiamo giocando veramente un calcio sublime. 2-0 dunque. Gravità 0 Cume, il prescelto. Con 2 reti di scarto possono anche permettersi di gestire la partita. Primo tempo che si conclude dunque qui. Per il momento stiamo giocando a San Siro un calcio scintillante, ma come dice il buon Terence, 0-0. Solito tiro del Bode per dimostrare che c'è. Idea buona, precisione no. O forse sarà il gol dell'addio. Mamma mia, Arcangelo la butta giù pesante. L'uomo che deve donarmi i soldi per le zoccole. Grande vice. Nagatomo. No, speriamo di no comunque. Come deve rimanere, cazzo, se no. Vesino. Giangrosso, Terence. Vuole la profondità e trova il compagno. Cerca il passaggio. L'Arcangelo! Mamma mia! L'Arcangelo cosa ha messo? Boom! L'Arcangelo biondo. Mamma mia che partenza. Stiamo giocando un calcio. Siamo tutto semplice, raga. Assist mi sembra ancora del Bode. Geniale il Bode, è al volo l'Arcangelo. L'Arcangelo! 3-0 dunque. Candreva. Stiamo surclassando l'Inter. La mette in mezzo da lontano. La mette in mezzo. No. E va a colpire di testa. Mamma. Beh, vabbè, qui ci aspettavamo sicuramente una soluzione migliore. Ma siamo partiti veramente a bomba. Appoggia il pallone largo con eleganza. Attenzione subito per il Bode, mamma mia di poco. Che inizio scoppiettante, mamma mia. Terence la recupera. La dà l'Arcangelo che sta giocando un calcio a dir poco sublime, celestiale. Che ha dato l'Arcangelo ancora, madonna, ma che cazzo sta succedendo? Un tiro da quella distanza può sorprendere il portiere. Ha fatto bene a provarci. Celestiale il nostro Arcangelo. Il Bode. Ma qua non va nessuno. Non riesce a raggiungere il pallone. Attenzione Mauri. Allontana il pericolo. Concordo Sidoti. Mamma mia, ragazzi, siamo illegali, Il tiro non è stato un granché, ma ha avuto il coraggio di provarci. Ancora Terence, non capisce niente l'Inter, non sta capendo molto l'Inter oggi,
Perisic. Pep, si è visto poco Pep onestamente, ma onestamente non si arriva neanche i terzini oggi. Attenzione Agi, attenzione Agi. Veneziano per Arcangelo ancora. Terence non ce la fa, peccato. Poteva essere il poker, il quarto gol. Ha preferito tentare la conclusione nonostante fosse molto lontano. E ora vediamo se riusciranno Il ad Bode. approfittare di questo corner. Terence in cornata, Occasione non bellissima. clamorosa, Terence diciamo che testa è tirata in forte ma maniera non da angolo. inguardabile. A parte il gol segnato, segna di più sinceramente da sua azione di testa. Esce il Bode e mettiamo Francone. Esce Veneziano e dentro Rocco. Diamo già riposo, che va benissimo tutti gli impegni che dovevamo fare. L'ultimo cambio. Mettiamo Dugavelli, Duca. E ok. Sembra esserci un cambio. Vedo già un giocatore pronto a entrare. È lì a bordo campo. E il rinvio arriva direttamente a lui. Attenzione. Vuole il lancio Attenzione, filtrante. peccato. Buon intervento difensivo. Questo è dai, dubbi vai. l'arbitro. Sì, diciamo che Tiki Taka è partito un po' in sordina. Arcangelo addirittura è ammonito. Maurizio, Alexandru. Cerca di superare la difesa con questo pallone lungo. Grande Charmi. Finora impeccabile. Apicella. Per Tiki Taka, vediamo Tiki Taka. Tiki Taka se ne va. Tiki Taka se ne va. Tiki se ne va. Tiki se ne va. Debutto di Tiki. Tiki. Ah, peccato. Ha preso un po' troppo Tiki. Esattamente cosa fare e sembra migliorare di partita in partita. Bravissimo Luca, che quando entra con un 79 fa sempre qualcosa, è incredibile. Agi, mamma mia. No, che fallo, ma dove? No, vai. Francone. Cerca spazio. Francone per Barocco. L'Inter non sta facendo un pressing asfissiante. Cercano di mantenere Maurizio le sta distanze recuperando con anche sua mamma, confidenza, Michelotto, perché mamma mia. sanno che gli avversari puntano molto sugli inserimenti Agi, di qua la velocità lascia e scorrere movimenti senza al palla. mitico Agi. Basta un movimento o un passaggio riuscito e sono in porta. Devono fare attenzione. a Pep non di testa sbilanciarsi e troppo. Pep dimostra di esserci. Bravo Pep. Cerca la profondità sulla fascia. L'Arcangelo, no, scusate Rocco, sublime. Tutti biondi, non si capisce più niente. Ottimo disimpegno, fondamentale. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. L'Arcangelo. Maurizio. È evidente Alexandru. che non vogliono concedergli neanche un Peccato. po' di spazio. Questo è il classico giocatore a cui non devi concedere né spazio né tempo quando ha la palla. Occhio al Gaglia, occhio al Gaglia. Per farlo. No, ai ai ai. Niang! Ah, volevo il clean Mamma sheet, mia, grande peccato. giocata di Niang. Michelotto si incazza e ha Una ragione. conclusione assolutamente imparabile. Credo che nessun portiere al mondo ci sarebbe arrivato. Bellissima conclusione, angolatissima. Dobbiamo evitarlo sto gol, porca miseria, va Non bene, dai. mollano. Hanno trovato un gol importante. L'Arcangelo. Diciamo che il secondo tempo siamo un po' bighellonati, dai, un po' bighellonato. Questo non è fallo, Prova un chiaramente. traversone dalla tre quarti. Palla in avanti verso il compagno. Qui può partire il contropiede. Rocco, Cerca il tiro da fuori. bruttissimo. E sfortunati qui, va fuori di un soffio. Grande Terence, come stai Terence? Che da un po' che non ti sento, cavolo. Un abbraccione Terence. E grazie per il gol in super cazzo. Prova il traversone. Una prestazione nel primo Ancora tempo 4 minuti da maiuscola. giocare. Ecco Niang. Calcio di punizione. Posizione interessante. E manca poco al termine. Col Duca, che il Duca, ragazzi, è forse quello col punteggio più basso, 79. Ma è incedibile. Attenzione, ai ai ai, che brutta secondo tempo. Meno male che è finita, Gol così mamma importante, mia. in pieno recupero.
Ci siamo veramente seduti troppo. E ora è tutto di nuovo possibile. Primo tempo da fenomeni veramente, secondo tempo brutto. Da rivedere il secondo C'è tempo. il boato del pubblico, si chiude la sfida, triplice fischio dell'arbitro e inizia dunque nel Ecco migliore Pep, della stagione si applaude da estiva una solo, grande vittoria Pep. anche sul piano strettamente psicologico. È una vittoria arrivata. Vincere la prima partita è sempre importante. Vinciamo 3-2, prima vittoria forse la prima giornata, ragazzi, questo è un evento. Crono di finale un po' preoccupante, concordo. La Lazio vince, che se non siamo in Carelli la seguiamo ormai con amore, la Lazio. E ricominciamo da campioni. Adesso vediamo se riusciamo a vendere Mencarelli in prestito per un altro anno e poi tornerà da noi, però almeno un altro anno. Attenzione, veneziano, cosa vuole? Oh, rompi i coglioni però il Cume, eh? Vediamo se il gol l'ha addolcito. Ok. Rinnovato. E rinnovato anche il Duca. 70 no, Luca non sale, cazzo. Tranquillo, Ducone è il nostro Ducone, cazzo. Ai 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 ai. Rinnova anche Francone. Ok. Dai, madonna, adesso comincia anche la Champions, andiamo a vedere i gironi. Ragazzi, non creiamo clima sbagliati. Oh, si va a Udine. Si va a Udine dove c'è un nostro giocatore anche. E sono i rivali. Il derby del Triveneto. Andiamo a vedere il girone di Champions. Speriamo sia un po' più tranquillo quest'anno. La vediamo. Non ci sono ancora. Bene. Allora, Terence è giù. Bartolucci verde. Sidoti verde. Attenzione, inizia il dualismo. Qua adesso mettiamo Bartolucci per questo di campionato. Mamma mia, che si prospetta qualcosa di epico. Zincaro, ecco l'apprendista. 87, che sport. Gervasi, Rodolfo prende il posto di Giangrosso. Ok. Francone per il Bode. Però qua metto Poleiman, vai. Canistraro Udinese. Benvenuti a tutti. Canistraro riserva, peccato. Da un momento all'altro i giocatori dovrebbero fare la loro comparsa sul terreno di gioco. Vai. Oggi si affrontano Udinese e Venezia. Il Cume, subito il Cume. Ciao Fabio, è bello oggi. Bella sfida anche tra Ditino e Sidoti, oltre che da Amedeo e Agi, anche se è chiaro che Agi è chiaramente in una situazione molto superiore rispetto a Amedeo, mentre Sidoti e Bartolucci sono giocatori che si equivalgono, quindi siamo fortunati, ma è una scelta difficile. Adesso vediamo un po' le partite. Attenzione a Gai, Gai vuole dopo quel gol, quanto ti amo Gai, te lo dirò tutta la vita. Tira un po' balordo di Gai. Il contropiede è stata veramente ottima, peccato per il tiro, non irresistibile. Il portiere la calcia lontano. Rodolfo Valentino. Zincaro. Il Cume se ne va splendidamente splendido.
Peccato. Ottimo disimpegno, fondamentale. Ditino. Tognin, vai Tonio, vai Tonio. Anche Tonio ha cominciato bene la stagione. Derby sempre Toglie la difficile palla contro dalla zona l'Udinese. rossa. Grande Padoin, Duca. Bartolucci, prova il cross. Incornato. Mamma mia, peccato. Fallito una clamorosa occasione. Si sono resi pericolosi già 2 volte nel primo tempo. Vogliono vincere questa partita e si vede. Passaggio in avanti. Prova a passare la difesa scavalcandola col pallone profondo. Occhio ragazzi. Prova a scavalcare la difesa con il pallonetto. Bravi, dai che andiamo, dai che andiamo, dai che ci distendiamo. Il presidente non ce la fa. Cerca spazio. Grande Gai. No! Queste situazioni in cui c'è superiorità Il numerica rumeno. vanno sfruttate decisamente Appoggia meglio. il pallone largo con eleganza. E intercetta. Grande Nasdaq. opportunamente, Che visto c'è l'episodio di Nasdaq sul canale di Paul Mangai. Paul Buffo racconta a Nasdaq, un giocatore sensazionale. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. Poteva essere un contropiede interessante questo. Peccato. Ok. Prova Veneziano, una prova a palla in lanciare. La difesa riesce Francone, a spezzare Veneziano l'azione. ancora. Cosa fa il Cume? Che cazzo fa il Cume? Dopo la salva non si sa come Nasdaq. Uno e Nasdaq. mezzo. Agi. Tognin, grande numero di Tognin. Ci prova. Tognin! Mamma mia, Tognin! Fa tutto lui! Mamma mia, Yoga Bonito! Mamma mia, ragazzi! Yoga Bonito! Che gol! Difesa davvero pessima. La zona davanti alla porta va presidiata meglio. Probabilmente i difensori non si sono... Mamma, Capitan Pinto. Mamma mia, che gol di Tognin! Che bella storia quella di Tognin, mamma mia. Tanto guardiamo che Agi cosa si è inventato. Ma guardate Tognin su 3 uomini e fa tutto dopo di sinistra, la appoggia. E assist di Agi, ragazzi. Agi Si porta in vantaggio. arriva Amedeo e Agi si incazza. Passati in vantaggio. Agi, Vediamo se e Peccato che non come c'è cambierà Ale il in corso chat, della partita. incredibile. Cioè Ale intendo Tognin perché Prova a il saltare rumeno il c'è centrocampo. sempre. E ci mancherebbe anche altro perché il rumeno lo voglio, l'ho portato io. Non mi interessa Ha Giorgina. visto il pericolo ed è riuscito ad anticipare l'avversario. Eyman, bravissimo, stiamo giocando comunque veramente da Dio. Gervasi. Gai. Ah, qua Gai ha fatto fare un po' troppo il sublime, qua Gai. Ma il suo intervento è stato Tognin. provvidenziale. Gai. Gai. Buona la sua Missile di Gai, no. grande parata dell'estremo difensore. Sicuramente non una parata. Mai visto? Ti sei curato il gol, Tognino mio? Trova un traversone dalla tre quarti. Comunque assist di Agi veramente illegale, eh. Subisce Agi, vogliamo i best, ogni vogliamo i best. situazione. Stiamo giocando per il momento il miglior calcio della storia, del Venezia. Chissà la nostra storia a quanti scudetti arriveremo, perché chiaramente ogni gioco dopo si sommerà a tutti i trofei. Non ci sarà fine per lo zoccolo. Solo Agi può chiudere tutto. Quando decide lui si chiude. Vai Agi. Prossimo arrivo. Cerca il tiro. Madonna, se veniva questo! Assist ancora sublime di Agi e Veneziano ha fatto una cosa illegale. Eyman. Quel tiro. Mamma mia, Agi Veneziano. Qua, Non è beh, stata come ha una fatto brutta un... conclusione, ma da Madonna, quella sto distanza zitto perché non so neanche le probabilità parlare. di segnare sono meno di 0. E poteva Mamma segnare mia anche come stavolta. giochiamo, È un mamma giocatore mia che come... si No, non l'ha ricorda cagata. ogni volta che tocca il pallone. Bravo Rodolfo. Era lanciato in porta, ma la difesa ha chiuso bene. Prova la giocata nello spazio. Abbiamo cominciato la stagione come mai nella storia, eh? Gai, bravissimo per Alexandru che prende tutto, anche le madonne, vai. E la dà a Veneziano. Il Veneziano ha preso un palo a dir poco scandaloso da quanto era bello. Primo tempo che si conclude dunque qui. La squadra sta giocando bene, c'è un ottimo movimento senza palla, i passaggi sono precisi. Veramente Nessuno un primo ha paura tempo di ancora tentare sublime, però siamo l'azione solo personale. 1-0, attenti. 1-0 dopo il primo tempo. Ed ecco che comincia la seconda frazione di gara. Vai. Venezia è Comendino. in vantaggio di misura. 1-0. E il Comendino vede il suo Nasdaq. Capitan Pintus. Prova il cross. Bellissimo! No! Francone si mangia un gol che lo poteva segnare anche un lodro.
Davvero ottima l'azione sulla fascia laterale e grande l'occasione che sono riusciti a creare. È chiaro che la difesa doveva fare di più, non si può lasciare come gioca il crossare Venezia. con tanta facilità. Finalmente vediamo veramente il Venezia, forse al massimo. Vederlo giocare è davvero un piacere per gli occhi, un talento puro. Gai, Alexandru, Nasdaq. Grandissimo Gai per Agi. Agi vuole un altro assist. Agi ne vuole un altro. Non ci credo, mamma mia, devo segnare tiro, siamo solo 1-0 però. Gestita nel migliore dei modi. E qui prende chiaramente Fallo. l'avversario, dunque punizione. L'arbitro gli si avvicina, può starci il cartellino che infatti arriva. Giallo. Giallo, giallo. Voglio Agi, voglio sentire il mio Agi, cazzo deve commentare ogni 10 secondi. Zincaro. Verso il compagno. Veneziano. Francone si mette a fare anche queste cose, Francone, ma qua cosa siamo? Eyman, Eyman. Eyman per Veneziano. C'è retropassaggio. Conclusione. Mamma mia, peccato. Perfetta la parata. Beh, qui il portiere ha tirato giù la saracinesca. Può essere Duca, mamma mia, veramente, che siamo solo 1-0, stare attenti, questo perché il nostro colletto lo prendiamo sempre. Questo è il classico uomo squadra. Cerca di superare la difesa con No, questo aspettiamo, pallone se lungo. penso al palo che ho preso su assist di Agi. Dieci tiri in porta a 0, signori. C'è solo un gol però. Il Cume non è nel massimo della sua forma per il momento, comunque. Sì, in effetti fallo. No! Vai. Brutto l'intervento. Gaia ammonito e Zincaro fa qualcosa tipo una mossa di wrestling. Giallo per lui. Il Venezia ha adesso 2 giocatori ammoniti in questa gara. Esce Eyman. Entra l'Arcangelo. E diamo spazio al piccolo Amedeo. Speriamo di non pentircene. Vediamo Amedeo. Che questa è l'altra faida. Anche se Agi, ripeto, è di un altro pianeta per il momento, Però dovevamo fare i positivi perché poi c'è la Champions. No, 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 non sappiamo. Grandissimo Api. No! No, non è fallo! No! Ma proprio, ma no, ma dai! Siamo trovati in una situazione estremamente spinosa dove commettere fallo era l'unica scelta possibile. Il problema però Guardatelo! è che una difesa è palla piena, ma per me non è neanche mossa! No, vabbè, ma non posso fare neanche una. Vabbè. Mito contro Ali e Babà. 10 tiri a 0. 10 tiri a 0. Ha spiazzato il portiere. Ottimo rigore. 10 tiri a 0. 10 tiri a 0. 10 tiri a 0. Ci abbiamo fatto un calcio che ve lo giuro è il più bello del 1609. Che merda, oh, che merda, sempre così. Adesso non nervosiamoci che possiamo vincere anche ancora 7-1 se vogliamo. Calmi ragazzi, calmo Zincaro. Calmo. E vedi questo, no, ancora dopo 20 anni che giochiamo avevamo sto difetto. Il Venezia ora ha 3 giocatori ammoniti. Incredibile, incredibile. Non ha avuto fortuna con il suo suggerimento in profondità. Lo spazio per il passaggio. Dai, Cume, però ai 99.000 in. Toccato nel modo giusto il pallone. 68esimo sarebbe un furto degno del peggior Byron Moreno. L'Arcangelo. L'Arcangelo, non fare le giocate adesso Arcangelo. Un rigore ma proprio inesistente, c'è una roba da piangere. Sembra che l'allenatore abbia L'Arcangelo. scelto una uomo. Il difensore non molla mai, non gli concede respiro. Io mi chiedo Fabio perché siano corsi e ripari soltanto adesso. Ha potuto fare quello che voleva sulla fascia. Il Cume. Comunque meglio tardi che no, Cume. Non Tolgo, permettergli di coglioni, fare nemmeno un cross. Mamma mia che male che hai giocato oggi. Ditino. Per la Tonin. Un sacco di uomini in mezzo all'area. Sì, si stanno non è fallo, no? Ma questa tattica concede tanto campo agli avversari sulla tre quarti.
È una carta che solitamente ti giochi negli ultimi minuti, quando stai vincendo e sei letteralmente assediato dagli avversari che provano a dare il tutto per tutto. Ma farlo per periodi Bravo, prolungati, Fabio... bell'intervento qui. L'arbitro non ha dubbi. Cosa? Calcio di punizione. L'arbitro va a dirgli 2 parole e qui forse poteva anche tirare fuori il Non cartellino. ho parole, vediamo. Soltanto un richiamo verbale. Solo Vabbè. Mille tiri a 0. Può tentare la conclusione. 1000 tiri a 0. Ha avuto un'ottima La occasione squadra da si è sprecata. nervosita, anche il mister. Zincaro per il piccolo Amedeo, è entrato nel momento peggiore. Il piccolo Amedeo prova a rispondere ad Agi. Il piccolo Amedeo, Amedeo. Poco al termine della partita. Prova la Amedeo, giocata. bellissima azione. Il Tognino. Non ci credo. L'Arcangelo, niente da fare. Abbiamo perso la testa. Abbiamo ancora sti difetti di fabbrica, cioè ce li abbiamo ancora. Rodolfo per Tognin che è morto. Interessante questo, peccato. Prova il filtrante. Tognin purtroppo è stanchissimo. Vuole la profondità. Occasione per il contropiede. E passa. Prova il cross in aria. Una delle partite più Prova a rubate tirare della dentro storia del dalla Venezia. distanza. Incredibile. Alfredson. Ce ne siamo mangiati tanti, l'unica pecca è questa. Siamo andati l'impossibile. Possibilità di tiro. Occasione da rete. Poca Incredibile. velocità qui. Ha lasciato alla difesa troppo tempo per sistemarsi. Alla fine è stato costretto a una conclusione affrettata. Incredibile, beffa atroce. Prova il traversone. È tutto. Peccato, L'arbitro dice che può bastare e fischia la fine della Peccato gara. di essere 6 Nessuno è punti in 2 riuscito a trovare la vittoria per oggi, però ci partite. sta. Un episodio ci ha mangiati Buone troppi squadre gol. molto ben organizzate. È stata una partita combattuta, le due squadre avevano tutte e due voglia di Tognin, vincere. man of Chi ha the visto match. chi ha visto- Ok. Adesso vediamo i sorteggi della UEFA Champions League. Sorteggi, fasi a gironi. Allora, abbiamo beccato PSG, Benfica e Dinamo Kiev. Girone abbordabilissimo. A parte il PSG, gli altri due si possono battere tranquillamente. Poi Real, Chelsea, Leverkusen, Zagabria, City, Barcellona, Nizza, Maribor, Besiktas. Dio Pontatus, ho sbagliato. No! Veneziano, questa è la screenshot, ragazzi. Screenshot, per favore, Michelotto, screenshot, lo faccio anch'io. Miglior giocatore d'Europa. In Europa, ciao. Grandissimo, grandissimo. Il Cume sta veramente... titoli di miglior giocatore in Europa. Veneziano, Tielemans e Cristiano. Che sport Tielemans, grande, anche a scoperta del Cume per la precisione, con 28 voti. Molto, molto bene. Calciatore dell'anno non ci sono, io no. Ancora no. Calciatore dell'anno. Ok. Sì, il pallone d'oro è un passo, speriamo. Allora, andiamo a vedere i gironi. Real Style Draw. Allora, fate i gironi. Allora, nel B abbiamo visto un girone abbordabilissimo. Il C, City, Barcellona, Nizza, Maribor. Nel D, Besiktas, Juve, PSV, Sparta, Praga. Nell'E, Feyenoord, Borussia, Olympiacos, Anderlecht. Nell'F, Monaco, City, Siviglia, Ludogorets. Nel G, Bayern Monaco, Atletico Madrid, Milan, Celtic. Girone durissimo. Nell'H, Sporting, Tottenham, Zenit, Copenhagen, Real, Chelsea, Leverkusen e Dinamo Zagabria. E adesso abbiamo Venezia-Bari per la terza giornata, partita casalinga da vincere assolutamente se vogliamo portare a casa l'ambito scudetto per il secondo anno consecutivo. Aspetta, devo cambiare i tiratori però.
No, tirate, vediamo qua, Mencarelli. Francone al Tolosa per staccare il biglietto per la merda, eccolo qua. Niente, Mencarelli non lo vuole più nessuno. No, no, aspetta, adesso vediamo. Tiratore, mettiamo Gai. Dopo le punizioni le possiamo decidere anche al momento. Spalla chi se ne frega. Gai. Ok. Tanto non batteremo mai i rigori. Ora Francone non se la sente rigiocare, qui è anche in forma, vabbè, cazzi suoi. Oh, torna Sidoti e Bartolucci morto. Attenzione, Sidoti può aver fatto qualcosa. Allora, Tognina è morto. Vai di Terine, che Tognina è discontinuo. Chiaramente, anche se Alessandro è giallo, adesso ha tutta la titolarità. E andiamo. Ma porco due. Vai. Vai, andiamo subito a prenderci 3 punticini fondamentali per il cammino. Vai. Purtroppo sia Peppe che Amedeo hanno la sfortuna di avere Nasdaq e Agi davanti, ma ci sarà tempo che per loro, con tutte le coppe che dobbiamo fare. Nasdaq subito. Allontana il pericolo. Gai, il pittore Gai. Poesia e movimento. Agi. L'intervento e l'arbitro dice che non è fallo. Bella palla ad allargare il gioco. Ottimo intervento. Ha visto il pericolo ed è riuscito ad anticipare l'avversario. Ecco qua Agi fa una cosa del migliorare. È rimessa in gioco con le mani. E toglie la palla dalla zona rossa. Ma cosa Cerca di cazzo? mettere un pallone interessante in aria. Prova il filtrante. Occhio, bravi. Non ha avuto fortuna con il suo suggerimento Gai. in profondità. Lo spazio per il passaggio l'ha visto. Alessandro. Giustamente ci ha provato, ma non ha toccato nel modo giusto il pallone. Veneziano per Nasdaq. Nasdaq, il bode! No! Ha fallito una clamorosa occasione. Un errore che a questi livelli di solito non Ok, su Discord Ahmed. Quindi se vuole andare anche a Tiki Taka, volentieri 4 secondi, ragazzi. La squadra avversaria sarebbe stata subito in grande difficoltà trovandosi sotto di una rete. Un momento, ragazzi, scusate. Note Rocco. Vai. Alessandro. Prova a scavalcare il centrocampo con il passaggio. Veneziano per il bode. Il bode in cielo. Grande giocata al volo. Ha colpito benissimo la palla. Fosse stato un po' più preciso sarebbe entrata. Sono partiti con ragazzi, concentrazione, che non voglio che il momento magico sia già finito, la seconda, la terza, Certo, per riuscirci dovranno fare meglio in fase conclusiva. Gai. Brienza con il lancio sulla fascia. Sulla fascia, è libero. Pallone basso in aria. No, bravissimi, dai. Maurizio.
Per Gai, poi le Prova manca. a saltare il centrocampo. Per il Bode che la fa scorrere Intercetta troppo forse. opportunamente, visto che l'azione era pericolosa. Veneziano, bravo. Ha calciato forte. Il Bode, bel tiro del Portiere dice Bode. di no. Il portiere la calcia lontano. È stato un brivido per la squadra. Vai, ma si è Gai. fatto trovare pronto con l'anticipo. Terence, Gai. Appoggia il pallone. Bellissimo per il Bode! Mamma! Molto lontana la sua conclusione dallo specchio della porta. Si è mosso bene, ma quando sembrava farla... No, ha Tercangelo. sbagliato. Prova a fare Nasdaq. tutto da solo. Si libera la grande. Prova la Per il giocata nello Cume, spazio. niente da fare. Lancio lungo del portiere. Pallone intercettato. Intervento Gai, davvero bravissimo per provvidenziale. Terence. Ottiene No! un calcio di punizione. Terence, Prova a giocarla dentro per il dalla Bode, stiamo distanza. giocando ancora bene, un po' meno bene del solito, ma comunque sempre un calcio scintillante. Veneziano fa un gran numero per il Bode, regalata a Gori. Ha colpito molto bene il pallone qui. Ci è mancato poco per trovare ancora il gol. È evidente che i compagni si affidino sempre di più a lui. Questo è il classico uomo squadra. Grande Api, ah peccato. Pallone alto e lungo sulla fascia. Api, per Terence. Ottima Vai giocata Terence, sulla effetto sinistra, doveva Serra. sfruttarla al meglio. Effetto Serra Terence. Passa. Cross in arrivo. Il Cume spacca la porta! Assist indovinati di chi? Di Agi, pazzesco, grande gol del Cume. Che gol, mica male, davvero mica male. Bravo anche Terence, ha fatto quello che doveva fare. Agi sublime comunque, Veneziano fa vabbè, il suo solito gol, ma Agi ragazzi. Agi si sta candidando per robe veramente turche, Venezia anche si se porta in rumeno. vantaggio 1-0. Ma è la sua natura. Quando la squadra ha bisogno... Adesso cerchiamo di lui chiuderla presto perché comunque non è promossa, raga. Agi, ah no, è Agi, Eyman. Rienza. Cerca di sfruttare lo spazio sulla fascia. Prova a servire il compagno sulla fascia, ma non ci può arrivare. Pintus se l'autopassa, ormai Pintus è arrivato a questo ad autopassarsela. Cerca spazio. Mamma mia Taglia Pintus, però un bel peccato. pallone. Ottimo intervento di copertura. Prova a metterla subito in aria. Quando sappiamo Ci che mette il durante la piede stagione e almeno un conquista gol di il pallone. Michelotto ci sarà, questo lo Contrasto sappiamo. irregolare, dunque calcio di punizione. Boom boom Agi, boom boom Agi, boom boom Agi. Mauri, grandissimo Michelotto, eccolo qua. Ottima progressione Eccolo qua palla Michelotto, la più bella storia del canale forse. Prova la giocata Attenzione, nello spazio. attenzione. Ah, il Bode qua lento. Ci mette una pezza. Terence finisce il primo tempo 1-0. Sono finiti i primi 45 minuti, squadre negli spogliatoi, primo tempo intenso. Grande Federico Ci Loverde. auguriamo che il secondo ci possa proporre ancora di più. La squadra sta giocando bene, c'è un ottimo movimento senza palla, i passaggi sono precisi e nessun... E Arma Letale C'è recupera, fallo. però è fallo, vai. E un solo grido si alzerà. Viva Agi, la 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 la. È un po' porco, un po' stronzetto, ma quando serve Tocco diventa morbido. sempre un Cerca di pupetto. superare la difesa con Mamma un mia, colpo attenzione, di Veneziano, Veneziano. Agi, Agi, può far tutto Agi, può far tutto Agi. Agi! Grande parata dell'estremo difensore. Ha mostrato una gran classe, un'autentica parata d'istinto questa. Sono usciti dagli Un po' sfortunato, Amedeo si sta beccando la stagione veramente della vita di Agi, nel senso proprio quella della consacrazione per il momento. Prova il filtrante. Eyman invece adesso sembra il classico talento alla Savicevic che è talmente forte che può permettersi anche di fare pause. C'ho quel gol che ha fatto Eyman, l'ha portato nell'Olimpo dei più grandi della squadra.
Cioè, ha fatto una cosa, il gol decisivo scudetto così, rimarrà nella storia dell'umanità. Sidoti. Il Bode! Boom! Assist di Sidoti e partono le polemiche. Inaspettato sto gol, arma letale la mette. Yes! Il controllo non era facile, ma lui l'ha eseguito bene, riuscendo a preparare bene il tiro. E si riparte da un netto 2-0. Un gol determinante, con 2 reti di scarto. Sidoti, bell'assist d'esterno. Di gestire la partita. Adesso Fabio c'è molto Ma come giochiamo? Per peccato per l'Udinese, veramente un incidente. Credo che Gai. per favorire gli inserimenti al centro. Beh, cazzo. Interessante. Il Bari ha adesso 2 giocatori in questa gara. Gai vuole regalarci il The Dream. Peccato. La difesa era scoperta e bisognava provare a fermare le azioni in ogni modo. Gai. Prova di testa. Il Bode. Sono sfortunati sui calci d'angolo. Di testa, ma la palla è uscita di poco. È stato molto bravo a colpire la palla così. Peccato per il risultato. Veneziano. Bel pallone. Veneziano per il Bode, peccato. Marrone. Terence. La gioca sulla destra. Terence per Gai. Mi sembra che abbiano deciso di non forzare il pressing qualche per cambio. non sbilanciarsi. Ma dici? Sì, allora cercano di abbiamo tenere le distanze Agi, giuste, dobbiamo entrare preservare per Agi sfruttare la palla, e bisogna provare piuttosto che Amedeo. intervenire in tackle. E proviamo anche Proprio per Pep, non proviamo un po' i correre il rischio di nuovi. farsi superare con le giocate in profondità, Il terzo o cambio ce lo addirittura teniamo tra un po'. Palla larga in profondità. Attenzione, no, per piacere. Scodella il cross. Pallone verso Maurizio la butta via, non nessuno è benissimo, riuscito però ad va arrivare. bene. L'arbitro lo chiama cartellino giallo. Si è ricordato nonostante il vantaggio, bravo. Ammonito Gai per cosa? No vabbè, cioè ragazzi, ammoniscono Gai a caso. Il Bode, arma letale, arma letale. Vuole la profondità. Ah, Ottimo peccato. disimpegno, la spazza via. È arrivato il momento dell'ultimo cambio a disposizione della squadra. Amedeo. Piccolo Amedeo soffre il fisico essendo piccolo, è alto solo 1 metro. E 65 mi sembra per 56 kg, è molto piccolo, non come Gai. E che Gai ha la classe dalla sua, quella classe inaccettabile per chiunque, ma che sa solo lui. Cerca la profondità. Amedeo, prova il cross. Cross allontanato, niente di fatto. Ma bravissimo Mauri. Potrebbe essere un contropiede interessante questo. Ma Mauri Peccato. recupera. E la dà effetto Serra. Ghiomber riesce ad allontanare. Api. Pep. Tiki Taka, non la perde, bravo Tiki. Passa la Taka. Ok. Gai. Amedeo. Buona l'azione. Amedeo, Amedeo, Amedeo. Amedeo la mette in mezzo. E il cross è Gai! Gai! Oh, chi è potevano questo? portarsi sul 3-0. Ma cosa Qui mi fa avrebbe Gai? potuto chiudere il discorso. Sarebbe stato impossibile rimontare 3 gol. Marrone. Ultimo cambio. Esce Terence ed entra il Duca. Ed ecco un'altra rimessa laterale. E arriva anche l'ultimo cambio a loro disposizione. Amedeo la butta su. Pallone morbido. Amedeo la lancia per il Bode. La dà Veneziano. Il piccolo Amedeo per Gai. E Gai sarà un po' falletto leggermente. Gioca una palla lunga. Prova la giocata nello spazio. Dai, voglio tenere la porta in battuta, grazie. Brienza. Marrone. Palla in profondità. Attenzione, no, dai, non prendiamo gol. Può cercare il taglio in mezzo. Prova il cross. Tacco addirittura. Non ha agito abbastanza Rodolfo. in fretta, ha permesso alla difesa di La riorganizzarsi. butta su per Veneziano.
Gai di testa, non può arrivarci. Mette sulla fascia. Madonna del signore. Niente, gli ultimi minuti sono un po' rincoglioniti. Bravo Pep. 4 Gai. minuti di recupero. Veneziano. Il come se ne va. Il come se ne va, la dà ad Amedeo. Il piccolo Amedeo. Il piccolo Amedeo. Little Wonder. Little Wonder. Sbagliato al centro dell'area. Stiamo vedendo che i cross di Amedeo sono ancora un po', insomma, si deve un po' fare Amedeo, chiaramente. Pep, attenzione Pep! Messo fuori dalla difesa. Buon 2-0, bravi. Tutti sotto la doccia. È stata una grande prestazione, l'allenatore tornerà a casa sicuramente con delle note molto positive. Buon 2-0, tranquillo, classico. La vittoria però li premia. Il segreto è stato tenere Vedere la in linea campo il difensiva Bod. sempre molto alta. L'hanno fatto alla... Buono, siamo quarti, 7 punti, solo il Sassuolo punteggio pieno per il momento. Ultimo giorno di mercato, che balle. Oh. Ciao. E un Bode Veneziano, i migliori. Italia-Grecia, partita molto importante per le sorti mondiali dell'umanità. Chi vincerà, il piccolo Gai o il piccolo Greco? Non si sa. Lo scopriremo domani, ma solo su Gai Channel. Non perdetelo. Ai ai ai. A Piccella 89, Veneziano 92, mego io. Ok. Ragazzi, si va proprio subito contro la più forte, al parco dei Yemen, al parco dei Yemen. Dai che quest'anno voglio arrivare avanti in Champions, eh? Michelotto è veramente fuori forma. Anche Gervasi entra. Portiamo... Mamma mia, Sidoti è morto. Siamo l'Arcangelo. Eyman è così. Eyman è il nostro Savicevic. Vai. Ok, Dark. Benvenuti all'appuntamento Vai. con la prima gara di questo girone. Amedeo, tranquillo, piccolo Amedeo. Dopo nell'intervista ne parliamo. Pep non vedo più, però Pep arriva in squadra e sparisce. Che bello. Una domanda al volo, Luca. Qual è il giocatore chiave di questa partita? Io mi Agi. aspetto tanto da Thiago Silva. È un giocatore che mi piace tantissimo, non vedo davvero alcuna debolezza nel suo modo. Oggi vedo un Agi veramente biblico oggi. Forte fisicamente. Attenzione alla Fashion Week, siamo a Parigi, quindi ci sta ad Agi. Illegale Agi, 99.000 stati. Immagino che sia il tipo di giocatore che avresti sempre voluto a protezione della tua porta, caro Luca. Dai per l'impresa al parco dei Yemen. Usawa. Marco Verratti prova a saltare il centrocampo. Bravo Api. Passaggio in avanti. Alexandro. Cerca spazio. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. Lancio lungo del portiere. Attenzione all'Arcangelo. Palla in profondità. Bravissimo per il rumeno. Attenzione. Il rumeno, qua non poteva fare altro. Marquinhos allontana il pallone. Ciao GameStore. Il rumeno. Bell'intervento. Attenzione Nasdaq. No, Rocco, guarda le stelle. Bartolucci, ditino, boom di ditino. Dice di no.
Fashion Week. Fuori di poco di Rocco Barocco allo stilista. Di pochissimo, gran peccato. Che tiro! Qui la palla ha proprio sfiorato il palo. Siamo partiti bene però, eh? Sono partiti con molta determinazione, stanno cercando di sbloccare la partita più in fretta possibile. Certo, per riuscirci dovranno fare meglio in fase conclusiva. Bravissimo Rocco. Rocco per Agi. Agi, il cioccolatino di Agi poteva essere gol, peccato. Ottimo disimpegno, fondamentale. Bartolucci per effetto Serra, Terence. Agi! È sempre lui! È sempre lui, sempre polemico Agi. Non poteva mancare un'occasione. Mamma, incredibile Agi, gol di rapina anche come un attaccante consumato, io non ho parole per definire Agi. Mamma mia Agi, fortunato il piccolo Amedeo, molto molto fortunato Amedeo. Veramente? Mamma mia che Agi, è sbocciato ragazzi. È sbocciato, vedi pungolarlo su Telecaz e il Kuma ha sempre ragione, c'è poco da fare. Potete dire quello che volete. Aspetta che il tablet è morto. Ok. E trova bene il compagno. Bravissimi. Ottimo disimpegno, lo spazza via. Barocchino. Quest'anno non voglio di parlare troppo presto, ma sembriamo una squadra molto solida, come gioco. Stiamo zitti però che è meglio. Ottima la parata del portiere. Ha mostrato una gran classe, un'autentica parata d'istinto questa. Bartolucci, si invola il Barto che la dà molto bene a Veneziano. Veneziano vede il Barocco. Peccato. Queste situazioni in cui c'è superiorità numerica vanno sfruttate decisamente meglio. Terence, l'Arcangelo vede molto bene Zincaro. Può dare la conclusione. Zincaro, Veneziano. Il Cume comunque non è nella sua miglior condizione, Bartolucci. Neymar prova un No, Cavani. Ecco il Bode. E passa. Ottima giocata. Ocio, bravissimo, vai. No, Bartolucci sbaglia. E conquista il pallone. Cerca di superare la difesa con questo pallone lungo. L'Arcangelo la sbaglia. Stiamo giocando male adesso, Gerva. Bravissimo Gerva. Ancora Rodolfo. Killer B. L'ape Api. In effetto Serra. Meraviglioso, Madonna, Rocco. Veneziano entra e ne fa tutto il Cume. Effetto Serra, niente da fare. Allontana il pallone. Api 3. Ancora, ma come cazzo giochiamo? Perfetta la parata. Qui il portiere ha tirato giù la saracinesca. Note Tonio. E poteva segnare anche stavolta. È un giocatore che si rivela pericoloso Note ogni Tonio. volta che tocca il pallone. Rodolfo. Terence. Ci mette il fisico e conquista il pallone. Neymar cerca spazio. No, buchissimo Cavani. Occasione da Mamma rete. mia. Bel pallone in profondità, ma non è stato sfruttato al meglio. Certo, non sarà contento di aver sbagliato dopo essere stato messo davanti alla porta così. Il Gerva per Bartolucci. Terence. Barocco. L'Arcangelo bellissimo e va Terence. Se ne va Terence. Sarà falletto secondo me, ma va bene. Zincaro, la protesta di Chopin. Finisce il primo tempo, buono. Si chiude così il primo tempo. Sono certo che saranno contenti della prestazione del primo tempo e del punteggio. Ora cercheranno di mantenere alto il ritmo per non dare agli avversari la possibilità di recuperare. Vai. 1-0 Seconda frazione. Vai Terence. Il Venezia è in vantaggio di misura. 1-0 il punteggio. Neymar prova a spingere sulla corsia di destra. Occhio, bravissimo Gerva. L'Arcangelo per Fashion Week. Dai Rocco. C'è spazio per calciare. Terence. Belli. Mamma mia, se entrava questa. Un contropiede molto ben gestito, ma la conclusione è stata deludente. Povero Bode che c'ha la febbre, d'altronde quando si tromba tanto questi sono i risultati. Bravo Bode, tromba e dopo. Questo è il Bode, siamo nel bene o nel male. Marquinhos prova a velocizzare il gioco con la verticalizzazione. Zincaro. Neymar. L'Arcangelo.
Sì, ma stiamo giocando veramente un calcio champagne. Terzo, bisogna fare il Prova secondo. a scavalcare il centrocampo con il Barocco. passaggio. Cerca la Barocco, vede sulla Ditino. fascia. Ditino la dà all'Arcangelo. Riesce ad intercettare. Il portiere la calcia lontano. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. Buono ancora Terence. Terence ai livelli soliti ormai. Mi sembra L'Arcangelo. che abbiano deciso di non forzare il pressing per non sbilanciarsi. Ma dici? Sì, cercano di tenere le distanze Occhio. giuste, Ai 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 pensando Cavani. a No, non la beffa. Non la beffa atroce. Non atroce. piuttosto che intervenire in tackle. Bravo Api. Proprio per non correre il rischio di farsi superare con le giocate in profondità Ditino. o addirittura nell'1 contro 1. Terence. L'Arcangelo. Marquinhos. Caliamo un po' nei secondi tempi però, Rabiot. Marco Verratti. Il pallone per Neymar. E il tentativo Bravi. finisce con un nulla di fatto. L'Arcangelo. Ottimo Terence. intervento. Bravissimo Prova a Terence, giocarla veneziano. dentro dalla distanza. Poteva essere un contropiede interessante questo, peccato. Ci mette il... costringe l'avversario al fallo. Facciamo un po' di apicella monito. No, aspettiamo un po' perché non vedo la fare cambio. Passaggio smarcante. Occhio, ora deve segnare. occhio. Da lì può concludere. Grandi. Il portiere si oppone. Fuori gioco, meno male. Grande mito comunque. Calcio di punizione. Il Venezia ha adesso due Cosa? giocatori ammoniti in questa gara. Era una situazione di Bartolucci pericolo ammonito. e sono stati costretti a risolvere il problema con un fallo. Anche se non dovrebbe succedere, a volte è l'unica soluzione possibile. Maurizione suggerisce dei cambi, vediamo. Togliamo Terence e mettiamo la fognona Tognin. Mettiamo Guy. E facciamo riposare Agi, che è troppo prezioso Agi sta stagione, madonna. Agi, diamo un po' di chance ad Amedeo, deve cominciare a sfruttarle, però almeno con un assist. Veneziano lancia Terence. Può colpire. Va bene, va bene. Peccato perché si era venuto a creare un'occasione interessante. Un passaggio Sì, sì, hai ragione grande, Michelotto, è ha normale, dimostrato facciamo ritmi grande visione di forsennati gioco nella prima servendo i compagni in parte quel modo. e dopo caliamo nella Lungo passaggio in ripresa. avanti. Pastore. Mi sembra che stiano puntando sugli esterni. Il piccolo Amedeo se ne va, Little Tu Wonder. che ne pensi? Ma penso che abbiano deciso di giocare più larghi. Fallo. Fallo di Calcio Locco, ma punizione. che sinceramente non lo capisco. Kurzawa. Ottiene un buon Ma basta! Ok. Attenzione Guy. Guy per il piccolo Amedeo. Amedeo prova una cosa un po' difficile. Guy la stoppa bene. Dopo la perde. No, adesso. Provano a partire in velocità. Bravissimo Gervasi. Buona la sua progressione palla al piede. Ottima. C'è il Ma fischio porco dell'arbitro due. e fallo. L'arbitro gli si avvicina, può starci il cartellino che infatti arriva. Giallo. Il Venezia ora ha 3 giocatori ammoniti. Sarebbe fondamentale vincere a Parigi. Sarebbe una bella spinta. Bartolucci molto bene per Tognin. Tognin è bello fresco. Yoga Bonito bravissimo per la Fashion Week. Rocco. Non potevano trovare gol. 2-0 Venezia, grandissimo gol di Rocco su assist geniale di Tognin. È andato fino in fondo ed è stato freddissimo sotto porta. Bravi raga. E si riparte. E bravo al Rocco. minuto 2-0. Thiago Silva. Comunque veneziano, inizio di stagione, per quanto ha vinto il miglior giocatore della CEN, insomma della UEFA, non è il solito Kuman.
Gelato il parco dei Yemen. Riceve in ottima posizione. Buono. Gai. Filtrante. Uh. Pastore. Palla in avanti verso il compagno. Il Bode se n'è andato di nuovo. Intanto no, non prendiamolo. Verso la porta. Ah. Questo è fallo, non ha dubbi l'arbitro. Si avvicina al difensore che è già ammonito. Eccolo qua, secondo cartellino, espulsione. Davvero un rischio enorme quello che si è preso al difensore. I compagni sembrano davvero preoccupati per le condizioni di questo giocatore. E ora dovranno giocare il resto della gara. Bravo Gerva. Si sono ritrovati in una situazione estremamente Grande Mito. pericolosa, dove commettere fallo... No, regalarla così. Grande Mito ancora. Il problema però, Fabio, sta a monte. È che una difesa, se gioca bene, in modo organizzato, Grande non Bode. arriva a questo punto. Come stai, Non è vecchio mio? costretta a commettere questo tipo di falli. Ottimo intervento di copertura. Il rosso di Api, però preferivo non prendere gol sinceramente. Per la differenza reti, se riusciamo a non prenderlo meglio. Pastore con il lancio sulla fascia. Vuole la Tognin. profondità. Ci mette il fisico. Rocco, grandissimo qua Rocco. Effettua un cross dalla tre Il quarti. come la vede bene Ditino. Ditino. Si libera la grande. Ditino se ne va. Ditino se ne va. Palla al piede. Cavani. Grandissimi ragazzi, grande impresa al parco. Triplice fischio dell'arbitro. Volevano iniziare al massimo questa stagione e questo Buono, torneo. buono. È un risultato importante. Finora per inizio la di stagione classifica impeccabile da per il parte dello scivolone di Udine che abbiamo pareggiato con 10 tiri a 0. Incredibile. Solo rigori inesistenti ci aveva fatto. Ed è fuga con la Benfica. Siamo contro la squadra di Emon, si va a Cagliari. No, forse non è la prima vittoria in Champions, è la seconda forse. Squalificato Gai. Vai Pep. Staffetta con Sidoti. Cioè il Bode viene anche da 3 mesi di infortunio, quindi ha perso anche i mondiali, mi sembra. Beh, facciamo così. Amedeo. No, però non posso sia Eyman, non posso sia Eyman che Agi. Non posso. Vai. Un caloroso saluto a tutti voi, siamo in attesa del calcio d'inizio. Ancora un po' di pazienza e si comincia. Vai raga. La partita di oggi è tra Cagliari e Venezia. Il Bode. Io sono Fabio Caressa e a farmi e farvi compagnia ci sarà anche Luca Marchegiani. Ciao Fabio, un saluto a te e a tutti gli Dai, amici però. allo stadio e sul divano. Maurizio. E intercetta opportunamente, visto che l'azione era No. pericolosa. Prova la giocata nello spazio. Sidoti. Bravissimo Sidoti. E Sidoti ancora va. Concord Sidoti. Concord Sidoti si invola. Concord Sidoti. Concord Sidoti. Concord Sidoti. Peccato. Andreolli. Per una neopromossa affrontare i campioni in carica è sempre una Ole, perché Luca. siamo Sì, noi, questo è vero, siamo ma noi. devono giocare come I sanno. campioni Affrontare dell'Italia il siamo viso noi. aperto. Questo è No. fallo, non ha dubbi l'arbitro. Intervento decisivo, vediamo cosa succede. Rosso per Cartellino Sidoti. rosso. Erroraccio di Episodio che può Sidoti. davvero cambiare Paga subito, immagino La partita appena Bartoluzzi. iniziata, ora sono costretti a giocarla in 10 uomini. E giustamente Mamma viene mia svegliato dai Sidoti. compagni dalla Allora, Liga. rido per non Prima di piangere, ma commettere un fallo porca del genere, puttana inizio Sidoti. partita. Non ho parole, non ho parole. Deve uscire subito il Bode purtroppo. Non ho parole. Gara appena iniziata, abbiamo già il primo cambio. Non mi aspettavo questa sostituzione.
Probabilmente l'allenatore ha deciso di cambiare l'assetto tattico della squadra. Non ho parole, Palla ragazzi. verso la porta. Io non so come possa fare una scivolata che praticamente l'ultima volta che ho schiacciato la scivolata era 2 anni prima. Purtroppo errore di Sidotti, la pressione con Bartolucci fa anche queste Il cose. Cagliari Vai, ha adesso è difeso durissima con forza però, il proprio allenatore dalle critiche piovutigli addosso negli ultimi giorni. Nel calcio è inevitabile che ogni decisione dell'allenatore venga passata Oh, nella Dio mio, il GX, ca- esaminata e spesso Ragazzi, non criticata. fatemi ridere, sono abbastanza In effetti, nervoso però, perché non se condivido non vinciamo col alcune delle Cagliari è decisioni che ha preso grave, il anche se tecnico siamo in nell'ultima 10. gara, soprattutto per quanto Non li riguarda teniamo l'assetto però, non li tattico. teniamo. Prosegue nella sua corsa. La situazione si era davvero complicata, sono riusciti a metterci una Attenzione pezza. Peppe. Quando sei in Ecco inferiorità Guardiola, numerica Guardiola, devi ciao, essere ecco deciso, il non puoi tiki-taka. pensarci troppo, non sono ammesse esitazioni. Ancora, È stato basta veramente però, bravo cioè... e ha evitato un gol Cerca quasi di superare certo. la difesa con questo Basta pallone con sti lungo. falli, ragazzi, il mister comincia a incazzarsi. Passaggio in avanti. Prova il filtrante. Si Però stiamo avvicina veramente alla porta. subendo, Stiamo subendo tanto, era Arcangelo. Veneziano prova a dare la Agi. No, Arcangelo. Agi non so se ce la possa fare Ottimo qua. intervento. Ha visto il pericolo ed è riuscito ad anticipare l'avversario. C'è la palla lunga in avanti. Sidotti, veramente un erroraccio che ci sta costando cara. Bravo Api. Prova a scavalcare il centrocampo con il passaggio. Cerca spazio. Prova Attenzione, con la palla. ai, gol, gol. Attenzione. Mamma mia, meno male. Bel pallone in profondità, ma non è stato sfruttato al meglio. Un passaggio filtrante da manuale. Ha mostrato grande precisione e visione di gioco. Ammonito anche Agi, così, ecco, no, ma veramente, cioè, Prova a verticalizzare. per un fallo di 10 anni fa, Agi, Michelotto, la sbagliamo, stiamo giocando malissimo, stiamo giocando, Fioi, è finito l'incantesimo, ciao Kaiser. Scusate. Fioi sveglia però, Mamma mia, grande mito. Da così lontano. C'è mancato davvero poco. Giangrosso. Bartolucci sfrutta l'espulsione di Sidotti. Bartolucci è così. Veneziano. Veneziano però non è il solito Kuma, Inizio un po' difficile. Ricordiamo che il Bode viene da 3 mesi più di infortunio, quindi farà fatica anche lui. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. Raga. Bartolucci, che cazzo di passaggio. Palla giocata alta sulla fascia. Prova il filtrante. Purtroppo abbiamo dovuto sacrificare il Bode perché dovevamo togliere una punta. Il Bode fa più fatica da punta unica. Solo che anche il Kuma non mi sembra granché in sto inizio di stagione. Dopo i 2000 gol dell'anno scorso. No, Giangrosso lentissimo, Api bravo. Mauri. No ragazzi, ma come, che male che stiamo giocando. Bel pallone in profondità. Da lì può concludere. Colpisce. Mamma mia, ci sta salvando veramente la fortuna. Se quel tiro fosse stato nello specchio avrebbe creato seri problemi al portiere. Gli è mancata un pizzico di fortuna. Api subito la gira per Peppe. Per Agi. Vuole la profondità. Attenzione all'Arcangelo. La L'Arcangelo per Agi. Peccato. Lungo passaggio in avanti. È stato un brivido per la squadra, ma si è fatto trovare No. con l'anticipo. 0-0, giocando malissimo. Primo tempo che finisce qui. Non puoi sperare di vincere una partita. Crediamoci, sì, mai in Mauri, forma. crediamoci. Va bene la prudenza, ma oggi le squadre stanno esagerando.
0-0 dunque alla fine di questo primo tempo, speriamo che il secondo Vai. ci offra qualcosa di più, francamente. Beh, Fabio, nel secondo tempo le cose possono cambiare. Speriamo che la gara si accenda. No! Svarione di Barto. Cerca la profondità, sulla fascia. Bravo Giangrosso. Prova un traversone dalla tre quarti. Ci mette il fisico e conquista il pallone. Pallone Durissima morbido verso la Cagliari. fascia. Per un errore inaccettabile di Sidoti. Ma che rinvio è, Mito? Ma come cazzo stiamo rinviando? Ogni tanto ci perdiamo. Api, spazza. Invece la vada bene per Tognin. Vai Fogna. Bella palla, ad allargare il gioco. No, peccato. Poteva essere un contropiede interessante questo. Peccato. Provano a ripartire da dietro. La mette sulla fascia. Pallone intercettato tempestivamente. Merda. L'azione poteva diventare davvero pericolosa. Attenzione il Cagliari, sta Sau giocando. ha spazio per affondare. Bravo Mito. Prova a giocarla dentro dalla distanza. Attenzione Riceve in ancora ottima Peppe, posizione. bravo Peppe. Il Cagliari sta provando a sfruttare tutta l'ampiezza del campo. Sì, Vai, soprattutto Tognin. in attacco. E tu cosa ne pensi? Credo che vogliano provare a disunire la Michelotto. difesa avversaria per trovare più spazio. No, Grazie Mauri ai però. movimenti ampi degli attaccanti sperano di creare lo spazio per gli inserimenti dei centrocampisti. La butta in mezzo. Queste sono le partite che quando non eravamo esperti le perdavamo. Vediamo se riusciamo a sfangarla. Siamo ancora in attesa del primo gol. Per il momento 0-0. Apicella. Agi. Cerca spazio. Agi per Peppe, vai Spazio Peppe. sulla fascia. Tiki-taka. Continua ad andare, palla al piede. La perde male. Prova a metterla subito in aria. Non è il nostro Nasdaq, ci Turno vorrà tempo. efficace. Esce Veneziano, entra Barocco. Ci togliamo Agi ammonito. Mettiamo Terence però. Fallo è anche piuttosto evidente, per la verità. E qui forse meritava un giallo. Il richiamo per adesso è solamente verbale. Ciao Roman Hazard. Non me l'aspettavo sta partita da queste super prestazioni. Il giallorosso ha influito comunque. Non si può dire certo che questo fosse un cross da manuale, anzi tutt'altro. Affrettare un cross in questo modo diventa quasi sempre un regalo per la Occhio, difesa. Fioi. Bel passaggio di ritorno. Ecco che parte il cross. No! Mamma mia, l'ho vista È dentro. arrivato bene sul cross. Conclusione così così, per la verità. Ricevere un pallone che arriva da dietro non è per niente semplice, ha dovuto concludere da una posizione inusuale. Peccato, perché sarebbe stato davvero un gran gol. È giocare più semplice. Palla in profondità sulla fascia. Guarda che rimane in campo. Che sbavato. Intervento al limite, ma mi è sembrato regolare. Ed ecco l'ultima sostituzione a disposizione del mister. Bravo Mito. Dai Pep, dai Pep. Fallaccio su Pep. Calcio di punizione. Brutto l'intervento. Adesso Ammonito inevitabile Borriello. anche la sanzione. Cartellino giallo per lui. Partita orrenda. Api. Pallone alto e lungo sulla fascia. La difesa Buono, fa buono. il suo, allontana la palla. Terence. L'Arcangelo prova a buttarla in mezzo. E la difesa non si fa cogliere impreparata. Michelotto illuminaci. Niente, neanche Michelotto. Appoggia il pallone largo con eleganza. Terence. Prova il filtrante. Attenzione Pep. Bell'intervento. Niente da Il fare arbitro Pep, dice è che non è fermato fallo. sempre purtroppo. Effettua un cross Non capisco da perché non sia neanche destra. mai in chat, è andato via subito. Vabbè. Soltanto rimessa laterale qui. Buona la progressione a sinistra, ma non ci sono grandi spazi. Cerca la profondità. Occhio ragazzi, Sulla fascia. all'84esimo no, Grande con pareggio può movimento andare in dello 10 dal spazio. E 10° passa. minuto. No, che Prova il spot. cross basso. Che numero.
Splendido il cross, bella anche la conclusione, il gol però non arriva. Bartolucci l'ha lanciato Perfetto, Ognin. il movimento dell'attaccante anche. Solitamente queste giocate si concludono con il gol. Bravo Terence, mi fa il numero. La sua progressione palla a piede. Prova la giocata nello spazio. Porca miseria però. Pericolo sventato almeno per ora. Presidente viene travolto. Ma c'è Michelotto. Pep. E siamo nei minuti finali di recupero. Terence. Cerca di sfruttare lo spazio sulla fascia. Intervento al limite, ma mi è sembrato regolare. Pareggio. Cerca di mettere un L'ha pallone buttata via interessante proprio. in aria. Attenzione Barocco, l'ultima chance. Se ne va. Ma porco due però. Ottimo disimpegno, fondamentale. Vaffanculo. È tutto. L'arbitro dice che può bastare e fischia la fine della gara. Partita veramente Piuttosto orrenda. deludente, una partita molto tattica, molto bloccata. Giusto il risultato di parità, ma insomma. È stata una partita combattuta, le due squadre avevano tutte e due voglia di vincere. Vabbè, siamo tutti là, per fortuna stanno vincendo. Cioè, Chievo, Sassuolo e Benevento. Questa stagione è leggermente strana. Mai vista una roba del genere nelle 4 stagioni precedenti. Adesso facciamo questa e quella di Champions e poi chiudo perché sono un po' stanchino. Venezia-Milan, partita da vincere assolutamente. Sidoti alla Fiorentina. Tutta la squadra in forma. Sidoti squalificato. Entra Paul e Terence. Vai. Bode, un abbraccio vecchio. Dopo domani ti mando un messaggino vocale. Un caloroso saluto. Ti devo a dirti tutti una cosa voi, siamo in importante, una attesa cosa del che calcio riguarda te d'inizio. e il tuo Ancora pene. un po' di pazienza e si comincia. Oggi si affrontano Venezia e Milan. Vai. Tutto pronto? La sfida può avere inizio. Gai. Chi pensi Il possa rumeno. essere l'uomo che davvero Subito il deciderà rumeno i per il sorti di Cume, questa peccato. Gai! Alessio Romagnoli, un ottimo difensore. Nasdaq vuole prenderla, è pazzo, Forza Nasdaq è fisica, pazzo. ma Nasdaq. anche di tecnica e personalità. Non mi sorprende Fabio che venga paragonato a un altro famoso difensore del Milan che come lui indossava la maglia numero 13. Il Bode. Tra l'altro io questo lo conosco bene. Pensavo la stessa Michelotto, cosa, eccolo! si No. confermerà le nostre attese. Gol, eccolo qua, i gol di Veneziano, eccoli Che inizio, grande qua. partenza, grande approccio. Eccoli per i gol del Cume. Ma cosa ha fatto Michelotto? Boom. Grande Cume. Hanno trovato subito il gol del vantaggio e adesso avranno più spazi. Grandi ragazzi subito. Veneziano. Tocco morbido. Se si sblocca Veneziano sono cazzi, lo sapete. Bonaventura. Pallone morbido verso la fascia Eyman. e trova il compagno. Il Bode. Il Bode, peccato. Bonucci spazza via prontamente. Calabria con il lancio in avanti. Terence. Gai. Prova a passare la difesa Ditino. scavalcandola col pallone profondo. Ma- Ecco il traversone. Co- Va di testa. Ma cos'è? Assist di Navola di Bartolucci. Oggi sono usciti dall'ultimo Cosa ha giro fatto con una Bartolucci quando determinazione Veneziano si feroce. sveglia? Sono dolori. Azione rapida e letale. La tipica Mamma azione mia di questa Bartolucci, squadra, questo si sono candida per partiti il best velocissimi assist in della contropiede questa con un cambio stagione. di passo devastante. Mamma mia Bartolucci. Mamma mia Bartolucci. Mamma mia Bartolucci. E poi il Cume quando Si comincia a riparte da un segnare. netto Col Milan è 2-0. vero, sempre col Un Milan, gol cazzo. Con la mia determinante, squadra. con 2 reti di scarto possono anche permettersi di gestire la partita. Mamma mia Bartolucci. Mamma Bartolucci.
Prova un traversone dalla tre quarti. E intanto il Q me la mette. Contrasto irregolare e dunque calcio di punizione. Si doti impietrito. Pensiamo al bene della squadra, però ragazzi, attenzione, qua non siamo, vedi, qua non siamo in forma, Se ne però va. non ce n'è. Gai per Ditino. Ditino. Ancora Ditino! Mamma mia, Ditino, Il pallone è stato sciocchio. colpito troppo forte. L'arbitro lo chiama cartellino giallo. Si è ricordato nonostante il vantaggio, bravo. Bartolucci si sta prendendo la fascia, mamma mia, Bartolucci. Cerca spazio. No, occhio, però adesso non esaltiamoci troppo. Pallone in profondità. Grande mito. Grande parata dell'estremo difensore. È incredibile che ci sia arrivato. Sembrava un gol fatto. No! Mamma mia, qua mi to la leggermente cannata, Giangrosso. Terence. Recupero, anche se questo non Bode. è il suo ruolo. Nel calcio di oggi ormai tutti gli Terence. allenatori chiedono questo Terence. tipo di sacrificio agli attaccanti. Calabria. Pallone morbido verso la fascia. Merda. Pintus. Suso ha visto partire Per il Agi. pallone, si è proposto anche bene. Recupera Mauri. Non è riuscito a fare niente. Ecco Suso. Gai. Buonaventura prova a velocizzare il gioco con la verticalizzazione. Dai, Fioi, dai, Fioi. No! C'è il Eccolo colpo qua. di testa. Bel gol qua. Gol, rete importantissima. Non è finita. Gol di Ha Susetto. impattato benissimo di testa sul cross, peraltro preciso del compagno. Ha colpito bene. Calma, raga, ancora lunghetta la partita. Suso apre il conto dei gol per questa stagione. C'è solo un gol adesso a separare le due squadre. Questo gol riaccende le loro speranze. Ora faranno tutto il possibile per pareggiare. Ottima accelerazione sulla sinistra. Come potranno sfruttare questa azione? Mauri. Agi. Gai. Vuole la profondità. E il portiere la fa sua. Calma, ragazzi, calma che è pericolosa. Alessio Romagnoli. La butta in mezzo. José Mauri. Prova il filtrante. Trova la giocata nello spazio. Occio. Calabria. Suso. Bartolucci. Suso non può essere pericoloso se viene costretto a Ditino giocare per così. arma letale. Qua arma letale dorme. Purtroppo la febbre. Bonucci si è fatto trovare pronto. Poteva essere un contropiede interessante questo. Peccato. Buono. Il Barto. Buonaventura recupera, però bravissimo, bravissimo Gianpiccolo. Ci sarà rimessa laterale. Grizzly c'è. Mette la palla dentro. Chiede scusa. Michelotto no. Questa palla non l'ha certo gestita nel migliore dei modi. Troppa fretta di buttare il pallone in mezzo. Appoggia il pallone largo con eleganza. Brutto questo. Pallone a scavalcare, non benissimo però. Prova a verticalizzare. La mette sulla fascia. Terence. No! Presidente, sono un po' concentrato, di solito se parlo poco, ma siamo in difficoltà adesso. Cerca il cross in mezzo. Ottimo passaggio, deve tirare. Mamma mia. Hanno commesso un errore che poteva costare molto caro. L'allenatore non mi sembra Grande molto Giangrosso, contento di questa grande giocata. recupero. D'altra parte era stato bravo a crearsi l'occasione, doveva sfruttarla meglio. Incornata! Completamente fuori misura. Maria Non gli è mancata la Vergine. caparbietà, ma con due difensori addosso non poteva fare molto di più. Presidente, 2-1, dai. Primo tempo davvero interessante, tutte e due le squadre si sono date molto da fare. Primo tempo che si chiude con il punteggio di 2-1. Si parte per la seconda frazione di gioco. Bravissimo, vai Terence. Terence entra in aria. Terence entra in aria. No, Agi. Non la tocca Agi. Riesce ad Cosa aveva fatto Terence? Non ci credo. Pintus. Nasdaq.
Nasdaq. C'è il cross. Prova di testa. Mamma mia, come c'entrava questa veniva giù Heyman. Ottimo colpo di testa, fuori davvero di niente. È stato molto bravo a colpire la palla. Bode. Peccato per il risultato. Salta Veneziano il colpo di sempre testa. lui. Niente da fare, ha perso una buona occasione. Qui è riuscito a tirare nonostante l'opposizione dell'avversario. Sono usciti dagli spogliatoi molto più agguerriti. Possiamo aspettarci un gran secondo tempo. Bravissimi. Terence. Cercano un modo per far breccia nella difesa Terence avversaria. per Bartolucci. Il Barto. La cross in mezzo. Bravo Barto ancora. Ci prova. Mamma mia, se entrava questo Guy veniva Madonna. Ma cos'è questo? No ragazzi, io lo amo, io divento gay per Guy. Decide di allargare il gioco. Mamma mia. Suso va a raccogliere il Mamma passaggio. mia, Guy. Suso. Bartolucci. Intervento molto tempestivo, ha interrotto l'azione d'attacco con una grande Veneziano, ottima girata per Agi che poteva segnare l'ennesimo gol. Agi. Agi, cioccolatino obeso di Agi. Effettivamente sì. Va bene, va bene, va bene. Portando tanti uomini in area, inevitabilmente scopri altre zone del campo. Tipo per esempio ti può capitare di restare scoperto sulla tre quarti. Esatto, Ditino. esatto. Se ti Ditino, passi, mamma, lasci sto giocando molti da spazi Dio davanti, Ditino, gli veramente, avversari possono Che sfruttare, Ditino. ad esempio colpendo dalla distanza. Si libera la grande. Bravissimo. Terence la fa scorrere ma non la prende Guy. C'è il cross. Difficile arrivare sul traversone. Attenzione Eman Guy. Affrettare un cross in questo modo diventa quasi sempre un regalo per la difesa. Il Milan non ha fatto bene nell'ultimo turno e a finire sul banco degli imputati è stato soprattutto il tecnico. Sì, l'allenatore non si è tirato indietro. Perché non la blocca Ha messo la Mito. faccia. Nel post partita si è assunto Terence. tutte le responsabilità. Per Michelotto, È innegabile bravissimo che il risultato Miche. sia stato condizionato anche e Guy. soprattutto dalle sue scelte tattiche. Peccato. Queste situazioni in cui c'è superiorità numerica vanno sfruttate decisamente meglio. Vai Amedeo. Mettiamo Francone. E mettiamo Zincaro. Cerca di superare la difesa con questo pallone lungo. Ocio no. Attenzione, se ne va. Cross. Kalinic. Splendida giocata di Kalinic. Parità. E pensare che fino a qualche istante fa tutto sembrava perduto per loro. Davanti alla porta. Da 2-0. Tutto solo. Non poteva sbagliare. Giocata davvero molto intelligente. Bel gol. Kalinic apre il conto dei gol per questa stagione. E hanno completamente riaperto la gara. Bel botta e risposta. Ora vediamo se si gettano all'inseguimento della vittoria. Prova la giocata nello spazio. Il Milan ha un'impostazione di gioco ben precisa che cerca di sfruttare al massimo le fasce laterali. Eh sì, in effetti tentano spesso di sfondare sugli esterni. Esatto, hai ragione, e cercano di sfruttare tutta l'ampiezza del campo per disunire la difesa avversaria e per creare pericoli partendo dalle fasce con i cross. Prova a giocarla dentro dalla distanza. Kalinic. Lungo passaggio in avanti. Ottimo intervento. Prova a saltare il centrocampo. Prova il traversone. José Mauri. Palla giocata alta sulla fascia. Bell'intervento e l'arbitro dice che non è fallo. José Mauri. Fallo, calcio di punizione. Tega il duro ma efficace. C'è fallo. L'arbitro gli si avvicina, può starci il cartellino che infatti arriva. Giallo. Beh, c'era da aspettarselo. L'arbitro l'aveva già avvertito.
Suso! E il gol è stato negato da un'incredibile parata. Ha intuito... L'arbitro non ha dubbi, calcio di punizione. Brutto l'intervento, adesso inevitabile, arriva anche la sanzione. Cartellino giallo per lui. Il Milan ha adesso 2 giocatori ammoniti in questa gara. Kalinic riconquista la palla. L'arbitro controlla il cronometro. Palla intercettata, ottimo il suo senso della posizione. Kalinic, ottima pressione la sua. Palla recuperata. C'è la palla lunga in avanti. Da 2-0, ragazzi, da 2-0. L'arbitro dice che può bastare. Quanti punti stiamo buttando via? È vero che non siamo ancora imbattuti, però incredibile. Caliamo nella primo tempo da fenomeni del calcio, secondo tempo di merda. Le sbagliamo tutti. Noi siamo là per fortuna perché le altre rallye stanno andando piano, però potevamo essere veramente ancora messi meglio. Venezia-Benfica. Catroia. Subito vogliono già Pep del Santos, lo vuole già Pep. Ultima partita della Live. Apicella squalificato. Fanculo. Sì, hai ragione. 2 punti persi, sì, Dark. Dai, cerchiamo di fare il punteggio pieno in Champions e non dico archiviare, però avere una posizione di vantaggio importante nel girone. La partita di oggi è tra Venezia e Benfica. Cagata del portiere qua. Qui accanto a me Luca Marcheggiani. Tutto pronto, non vediamo l'ora di raccontarvi. L'arbitro non ha dubbi, calcio di punizione. E il tentativo finisce con un nulla di fatto. Agi, bellissimo per il Bode. Riceve il passaggio. Bello, bello, dai che ci siamo. Palla in out. Sì, Amedea, ti intervisto dopo. Peppe è sparito. Però ne voglio un altro con me insieme. La mette in mezzo. Insieme ad Amedeo. Chi vuole un altro solo mi basta. Chi ha voglia di venire volentieri. O Michelotto, o Eyman. La linea, rimessa laterale. Chi ha piacere. Prova a scavalcare il centrocampo con il passaggio. E intercetta opportunamente, visto che l'azione era pericolosa. Ottimo disimpegno, fondamentale. E ne avrei bisogno di uno, diciamo, tra Agi, Michelotto e Gai. Trova il compagno. Riesce ad intercettare. Io vorrei Agi in realtà. Passaggio in avanti. Però Dark, tu Dark puoi venire, però ho bisogno anche di uno come. Io vorrei Agi, io ho bisogno del mio rumeno. Tanto facciamo la partita però, Lungo passaggio in avanti. Anche di Tino, ok, va bene, se vuoi venire. Chi vuole venire venga, dai, vi aspetto, finito la partita. Mi collego, chi vuole entrare può entrare. Bravissimo. Cross in arrivo. Di Tino. Tuffo. Madonna. Ottimo colpo di testa, fuori davvero di niente. Ok, Agi. Un bel colpo di testa. Se volete già andare nel canale, arrivo io. Parlate già voi intanto se volete. Anche il piccolo Amedeo, così fate la conoscenza col piccolo Amedeo. Adesso devo concentrarmi però. Ottiene un buon calcio di punizione. Prova a saltare il centrocampo. La mette sulla fascia. Merda. Il Bode è un po' un ubriaco. Vai Come. Come ha provato una cosa geniale per Agi, ma non è nelle sue corde, sti robe. Ogni tanto succedono, Nasdaq. Prova il filtrante e trova bene il compagno. Agi! Mamma mia, Agi, no, ma Agi ragazzi oggi è illegale 99 stati, Barto. Cerca di sfruttare lo spazio sulla fascia. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. Occhio a cross.
Ora entrate solo, dopo io vi aggiungo io. Però state su Discord. Dopo vi aggiungo io, se facciamo la partita però. Se vuole venire anche Terence, se ha voglia per un saluto, volentieri. Palla in Bode. profondità sulla fascia. Attenzione, bellissimo, Riceve un pallone Bartolucci. interessante. Bartolucci! Mamma, peccato Agi. Agi ci sembra, ragazzi. La difesa riesce a spezzare l'azione. Anche Bartolucci, però qua si doti. Veramente sudarsela adesso, per il momento. Ottimo dai e vai. Prova un traversone dalla tre quarti. Ci mette il fisico e conquista il pallone. Prova a tirare. Mamma il portiere cume. si oppone. Stiamo giocando benissimo comunque. È che facciamo bene i primi Cerca di tempi. mettere Dopo un secondo tempo pallone caliamo. interessante in aria. Questo sarebbe veramente il momento perfetto per sbloccare il risultato e Stai andare a riposo in zitto. vantaggio. Michelotto, vogliamo il gol di Michelotto. Ha preso una traversa oscena col Milan. Palla al piede. Samaris. Grande Gai, bravissimo Prova Gai. il traversone. Cerca la profondità sulla fascia. La fogna. Riceve per in Veneziano. ottima posizione. Era rigore questo, ma sappiamo che su PES 17 non lo danno. Ottimo il fraseggio. Primo tempo che finisce qui. La difesa fino a qui è stata perfetta, non ha praticamente consentito mai agli attaccanti di Vai. giocare. Stanno facendo davvero molto bene. Va bene, dai. Stiamo giocando bene. Adesso cerchiamo di non calare nella ripresa. Il Venezia ha giocato meglio nel complesso, fornendo una prestazione senza dubbio positiva nella prima metà della gara. C'è anche da dire però che hanno sprecato troppo. Grande Non sono Bode. riusciti a concretizzare Veneziano. il volume di Veneziano. gioco Prova a e scalare il creare. missile. No. Che grande parata. Beh, qui il portiere ha tirato giù la saracinesca. Ha provato a ripetersi. Sarebbe importante, sarebbe importante fare 6 punti in 2 partite in Champions. Determinare da solo l'esito di una partita. Bravissimo Prova Zangrosso. la giocata nello spazio. Bartolucci. Tiro. Ottima Madonna parata del mito. portiere. Dai ragazzi, dai. Palla larga in profondità. Intercetta il passaggio, pericolo. Occhio. C'è il tiro. Bravo Mito. Bartolucci. Il Benfica Maurizio. No, non Maurizio. sta facendo un pressing asfissiante. Cercano di mantenere le distanze, Fabio, con prudenza, perché sanno che gli avversari puntano molto sugli inserimenti in velocità e i movimenti No. senza palla. Basta un Bravissimo movimento e un Gerva. passaggio riuscito Gai. che sono in porta. Agi. Devono fare attenzione a non sbilanciarsi. Gai, siamo schiacciati. Ecco, secondo tempo inizia il disastro. Ma Può perché? calciare la rete. Bella apertura. Colpisce verso la porta. Bravissimo ancora Mito. Ma guarda che roba nella ripresa! Prova il filtrante. Veneziano, dai beffiamoli. Dai beffiamoli il Bode, niente da Ottimo il fare. suo senso della posizione. La butta in mezzo. Non ha avuto fortuna con il suo suggerimento in profondità. Buona l'intenzione del passaggio. Gai per ma non l'ha Tognin, cambiato vai. bene e per gli avversari Vai non Yoga, è stato bonito, difficile bonito, fermare bonito, l'azione. bonito. E passa. Bonito, Attenzione. bonito. Prova il Bravissimo Bonito, peccato. allontana. Perfetta la parata. Ha mostrato una gran classe, un'autentica parata d'istinto questa. Prova a metterla subito in aria. C'è la palla lunga in avanti. Il Bode è male. Tutto bene fino però all'ultimo passaggio. Gerva. Al centro c'è Quintus. sempre meno spazio, Michelotto. bisogna essere precisi e veloci nel passaggio. Gai, prova per il... Mamma mia, peccato. Francone e Zincaro. Ottima la parata del portiere. Sicuramente non una parata semplice. Prova a giocarla dentro dalla distanza. Qualche bel tiro, qualche buona iniziativa. Poca lucidità però sotto porta, nessuno è riuscito a segnare. Fabio, possiamo proprio dire che è un caso, solo un caso che questa partita sia ancora sullo 0-0. Stai zitto. Tante occasioni, sicuramente tanti errori, Cazzo, ma veramente cazzo, abbiamo visto una cazzolina. partita emozionante.
Occhio Beppe. Pallone morbido verso la fascia. Hanno ottenuto un fallo laterale. Tutte e due le squadre hanno optato per il cambio. Il Venezia decide per una doppia sostituzione. Agi la Prova a butta su verticalizzare. per Kaiser, Pallone spizzata che non va. intercettato. Intervento davvero provvidenziale. Provano a ripartire da dietro. L'ampiezza del gioco sembra essere una caratteristica importante della loro manovra. Sì, assolutamente. Dai, però. Cercano di allargare il gioco per stanare la difesa Bravissimo. avversaria, disunirla e creare Dai gli Francone. spazi in mezzo. Francone per Agi, il nostro Coraggioso, perché agino. per quanto tu Il sia nostro bravo, non è agino. facile passare se ti ostini No, a non voler ci sfondare credo. al centro. Non ci Era credo. davvero da dimenticare. Era proprio lì, davanti alla porta, ma ha buttato via l'occasione. Finora è una partita che non ci ha dato l'emozione del gol. Dai, E ti dico la Fioi. verità, Fabio, non sembra che in questi ultimi minuti possa cambiare Ancora qualcosa. Gaia recupera. Aspettiamoci un Bravo, dopo episodio, un guizzo da parte di uno l'apprendista degli se ne va. attaccanti in campo. L'apprendista se ne va. Non manca molto alla No, fine. doveva passarla Provano a subito spingere per però. trovare il gol della vittoria. Bello questo duello. Ha provato a superarlo e andare in porta, il difensore però non ha bloccato. Fallo è anche piuttosto evidente per la verità. L'arbitro gli si avvicina e può starci il Ammonito cartellino che Bartolucci. infatti arriva. Giallo. A quanto pare lo scontro di poco fa gli è Ai ai ai. sembra infortunato. Zincardo doveva passarla là. Brutto errore, avevo stato lento nel caricare il Passaggio passaggio. in avanti. Perdoniamoli tu. Anche qua, Cercano di mamma rilanciare mia. l'azione dalle retrovie. Lentissimi. Appoggia Prova a il tirarla pallone su largo con Bartolucci. eleganza. Finisce qua, vai, dai. Si chiude dunque la sfida con il fischio dell'arbitro. Nessun Finisce mistero, qua, nessun ragazzi. gol soprattutto. 4 punti in Un 2 po' partite deludente comunque non questa è male. partita, Se il devo PSG dire. si è Una pareggiato gara non molto sarebbe male. tattica, La piuttosto vedo un po' dura. bloccata, anche un po' noiosa. Vince il PSG 4-4, 3-0. La Dinamo Kiev è messa a maletto dell'ex Tognin. Salviamo e andiamo a parlare con i porconi. Chi vuole entrare può entrare. E meno male che Eyman c'è. Cos'è? No, ragazzi, il lottatore Tognin con quella faccia un po' così. Allora, salviamo e vediamo se c'è lo Shakhtar per il piccolo Dark, perché è un po' Dark e un po' Star. È un po' Brodo Star Dark. E meno male che Deyman c'è. Allora, vediamo un attimo. Info competition. Vediamo in Europa League. Fase a gironi. Gruppo A, Braga, Borussia ex Panathinaikos, Schalke, Guimarães, Toulouse, Roma, Malaga, Standard, Sesca, Arsenal, Hertha, Slavia, Rangers, Fenerbahce, Medipol, Giron de Bordeaux, Lazio, Belenenses, Las Palmas, Breda, Stoke, Lokomotiv, Excelsior, Sparta, Olympic Torino, Porto, Krasnodar, Lipsia, Lille, Kent, Bologna, Bilbao, Atene, AZ, Alkmaar, Hamburgo, Napoli, Firenze, Liverpool, Shakhtar Donetsk, Apol e Gala, Tassa. E mettiamoci anche il Rai. Quindi Dark c'è. Vediamo se gioca la merdina umana. Vediamo se gioca e poi andiamo a parlare, che poi anche a Nana, sono stanchino, Schema di gioco. E Dark è sempre l'inamovibile. Grande Dark. Va bene, andiamo su Discord. Allora, meno male che Deyman c'è. Allora.
Allora, ci sei, piccolo Amedeo? Ecco qua, ecco qua. Guarda qua. Sei tu? Ecco. Sono Dark. Ciao Dark, solo sentire il piccolo Amedeo però. Eccomi qua, buongiorno. Vai, presentati piccolo Amedeo, presentati alla squadra. Che te devo dire? Quello che vuoi, piccolo Amedeo. Che bella presentazione. Che te devo dire? Vai Amedeo, scatenati, scatena la tua ira. Che te devo dire? Quello che vuoi, quello che vuoi. Cazzo devo dire? Non lo so. No, nel senso, come ti chiami, quanti anni hai, da dove vieni? Queste cose qua, insomma, le presentazioni. Beh, intanto penso che Gabriele Caccatio so Veneto. No, vabbè, ciao. Questo Da dove vieni? Padova. Oh, un altro padovano abbiamo, dopo la Ma- Fonia Tognin. Un altro padovano, bene. Poi quanti anni hai, piccolo Amedeo? Sì. È pieno di Ah. veneti ormai. Sì. Quanti anni hai? 17 anni, vabbè. Bene, bene, dai, bene. Ma ascolta, ma sei piccolo come ti definisco io o in realtà sei 1,90 m per 80.000 kg di muscoli? No. No, non sono proprio tanto piccolo. Ok, però per me sei il piccolo Amedeo. Ma ti chiami Amedeo comunque oppure è solo un nome così? No, mi chiamano veramente così. Grande, grande, mi piace, mi piace. Bene, che cosa pensi di fare questa stagione? Quali sono i tuoi obiettivi per la stagione, piccolo Amedeo? Spero di andare bene, spero. Dai, purtroppo, cioè, hai beccato un Agi, non capisco perché Agi non si collega. Ecco, Hai beccato un Agi veramente, veramente possiamo far devastante. partire la faida. Però vedrai che Sì, insomma sì. puoi anche tu dire la tua, siamo ancora all'inizio, insomma, dai, vabbè, no, no, Agi, dove cazzo sei, Agi? Che se Eh, arriva Agi parte la faida subito. non mi fai entrare, cazzo ne so, Agi, sei troppo porco per entrare. Ascolta, Volano gli insulti. ascolta Dark, e tu Dark come stai? Parte la faida, parte la riunione. Dimmi Lo so, Dark, esponimi i tuoi problemi, Dark. Non so, è un lo periodo so. un po' così, però Ma si scusa, cerca di tirare ma avanti. sei di Parma? Si lotta. No, scusa Dark, non mi ricordo, Vani, tu sei di Questo è. Parma? Abito a Piacenza, però mio papà abita a Parma, Si sono tipo sente. ibrido. Sì, mi ricordavo perché... Sono un mix un po' curioso, un po' Parma, un po' Sì, Piacenza, un po' Italia, un po' sì. Ungheria, un po'... Canale bloccato. Deve entrare in un canale. Ma sì, ma comunque per il Fantacazzola. Il Fanta F1, sì. Ci devo un il messaggio. Comunque certe cose le cambierei. Nel senso, secondo me, guarda, te lo dico subito qua in diretta. Dica, Eh, dica. Tanto vediamo quando arriva il porco, perché oggi è sempre così, no? Insomma, così comunque. A me, sei contento comunque insomma, di essere entrato in squadra? Sì, dai. Sì, Eccolo qua, eccolo qua, sì. eccolo qua. Ci dovrei essere. Nato in un curioso Ecco, giorno di non so che anno, di che millennio. Eccolo qua, Alexandro, il più bello parte di tutti. parte subito la faida con Ma Agi piccolo sfrutta il Amedeo. fatto che è bello, hai capito? Io non sopporto quelli belli che sfruttano il fatto di essere belli. Allora, aspetta un attimo. Agi, ci sei? Ci sono, ci sono. Perché sfrutti il fatto che sei bello per dire tutto quello che vuoi? Dimmi, perché sei così porco? Ma io non sono vanitoso, solo tu sei. Te la tiri come, boh, non lo so. No, ma di Fra più. un po' si allunga troppo, eh. No, Agi sei tu il porco. Mm. Il porcone, sempre, sempre. Allora, volevo dire una cosa a Purtroppo sono Dark. fatto così, oh. Allora, porco, Mhm. Dimmi pure. io sono dell'idea che ehm,
Intanto dobbiamo capire se quando facciamo, diciamo, la squadra, cioè facciamo un'asta oppure tutti possono prendere chi vogliono. No, allora funziona così. Io metto i costi dei piloti Sì, sul canale, sì. poi tutti scelgono i piloti che vogliono e me lo scrivono in chat privata su Telegram e poi dopo io metto le scelte di tutti, però tutti possono avere, cioè, i piloti che vogliono Io farei possono un'asta invece, per esempio, fare vedi? aste. No, no, io proprio farei un'asta, ma dove quel pilota te lo tieni per tutte le gare? Cioè, hai capito? Scusami, chi si piglia Hamilton ha già vinto. No, Su Nastro aspetta, c'è. aspetta, ecco, vedi subito che arriva il porco, eccolo qua. Eh, Io farei che però ci sia il pilota che la scuderia, quindi nel senso, se tu spendi 80 milioni per Hamilton, sicuramente non ti potrei prendere la Mercedes come macchina, hai capito? Se tu ti prendi la Mercedes, potresti avere potenzialmente 25 più 18 punti. Quindi, capito, non è detto boh, che... resta sempre il fatto che, non lo so, magari qualcuno è troppo avvantaggiato. Non lo so. Cioè, bisogna vedere quanti siamo, se siamo in... Non so se secondo me non ha troppo senso tenersi i Eh, piloti per tutto l'anno. neanche secondo me. Ti dici? Non è come il fantacalcio, cioè, come col fantacalcio normale, quindi, boh, Cioè, è allora, se siamo in un tanti, po' vi do strano. ragione. Se siamo in tanti, se siamo in 4-5, ce la possiamo anche fare, secondo me. Paul Heyman vuole sentire Siamo, non scherziamo. siamo in Ehi, 8 non scherziamo, Paul. per il, Beh, allora, il per il bonus coso. safety car Siamo... comunque va bene, mi piace. Ecco, quello degli incidenti secondo me è troppo facile, cioè nel senso, piuttosto di mettere l'incidente, magari non so, ecco, puoi mettere, se proprio ti piace l'idea dell'incidente, metti un incidente dove sono coinvolte almeno 3 macchine nello stesso incidente, così è un po' meno probabile, perché sennò succede sempre, capito? È troppo facile secondo me. Però se lo becchi, tipo ti prendi di 15-20 punti di bonus, anche di più. Aspetta, devo un attimo recuperarmi. Buono, Boh, so, poi dopo ci mettiamo bene d'accordo in chat su Telegram per Sì, sistemare le da robe. parlare Però meglio. non so, secondo me non ha molto senso farsi che uno si tiene i piloti per Vabbè, tutto, se siamo in 8 no, tutta l'anno. però secondo me se tutti mettono tutti, cioè diventano stessi punteggi, capisci? Quello è il beh, no, problema. perché poi No, c'hai perché in realtà l'obbligo di usare tutti. c'hai l'obbligo di usare tutti i piloti almeno una volta. Ah, tutti i piloti, anche quelli Quindi, scarsi? sì, Tutti. E quindi in tutti, devi pratica ne usi usare una a Gran Premio, devi- come cioè, più o meno. due in realtà, però sì. Cioè, alla fine devi usare tutti i piloti almeno una volta, quindi almeno metà delle gare le spendi ad usare anche le pippe, diciamo. Ok, allora vabbè, Certo. comunque dai, leggo, Ah, perché ti sono devo due, è scrivere vero. bene però, perché così non è neanche facile. Cioè il Vabbè, era discorso... abbastanza capibile. Cioè, a me sembrava abbastanza No, capibile, sì, era ma fattibile, era comunque la carina come safety idea. car sicuramente sì come bonus. Questo sicuro. E metterei anche qualche punto in più magari, oppure in base alla gara, tipo a Monte Carlo è più facile, in altre gare è più difficile. Cioè lo farei che per ogni gara ha la sua cosa, capito? Cioè per esempio Ah, a poi una cosa che forse non si capisce benissimo dal file eh? che vi ho mandato così, cioè, teoricamente, nell'altro gruppo di persone che conosco dove facciamo sta cosa, la classifica poi del campionato funziona che tu, in base ai piloti che hai per ogni gara, sommi i Sì? punti ed ottieni i punti per quel Gran Premio e poi in base ai piazzamenti ottieni i punti per il campionato. Mm, Eh, in tu- che eh, senso? Non ho capito. Aspetta, mi Cioè, sono perso. esempio, giocatore A prende Hamilton sì. più, non so, Leclerc, giocatore B prende Vettel più, non lo so, Stroll, dicendo due Ok. piloti a Sì? caso. Hamilton non so, vince la gara e Leclerc arriva fuori dai punti e invece Vettel fa, non so, secondo e Stroll quinto, Eh, diciamo, preso a caso. Giocatore A fa 25 punti, giocatore B ne fa 28, quindi tu vai a Mhm. vedere tutti i giocatori quanti punti fanno Ok. e poi in base cioè a chi ha fatto più punti ottieni i punti per il campionato, tipo quello che fa più punti in quel Gran Premio ok, prende 10 Prende punti, il 25 a secondo. punti. parità di Ah, punti? ok, quindi tu fai. Cioè nell'altro che ho io, il sistema di punteggio è che il primo prende 10 punti,
il secondo 7, il terzo quinto e poi dal quarto al sesto da 3 a scalare ad 1. Vabbè, Ma a a parità di parità di punti, come dice punti? come funziona? A parlare di punti si guarda chi ha vinto più Gran Premi, tra virgolette, cioè chi E c'è la ha prima fatto più gara? volte il punteggio più alto nei singoli Gran Vabbè, Premi. chi è il pilota piazzato migliore, Ok, penso, no? il Cioè, pilota è piazzato che ne proprio. so. Vabbè, ci sta, sì. Ci sta. Cioè, eh. Però io metterei anche che puoi comprarti la scuderia. Sinceramente. Che fai un... Ma nel modo, cioè, come l'ha fatto Dark è un po' difficile, non so Andrebbe come un po' strutturartelo. cambiato Eh, tutto Però l'impostazione. sarebbe bello così, non lo so. perché prendendo anche spunto da quello di Sky, eh, io metterei insieme il tuo, perché del tuo mi piacciono tanto i bonus, queste cose qua, però io metterei che cioè, Sky fa 3 piloti, ok, tre Sì. piloti e una scuderia, boh. Tutta la Ora- stagione, però. no, puoi cambiarlo ogni gara. Ah, ok. Praticamente, non Ok, so, allora metti va che bene, io, già questo è buono. metti, Rimaniamo con questo concetto. io pensavo di fare proprio di scriverti il regolamento, mettere insieme il tuo e quello di Sky per fare una cosa proprio fatta bene, perché metti, non so, io compro, metti 200.000 milioni, metti, o 200 crediti, magari solo la Mercedes mi costa 130. Ora, se scelgo di puntare sulla Mercedes, è chiaro che i D'accordo, piloti non posso prendere piloti ma fortissimi. com'è che si... Adesso io quello di Sky non so come è fatto Dimmi, perché non l'ho mai fatto, dimmi. ma com'è che funziona poi quando compri la scuderia, cioè in base a come ti danno i punti, È le che se cose? Bottas arriva quinto e Hamilton primo, prendo i punti del primo e del quinto. Ah, ho capito. Hai capito? Più i Quindi punti sono i dei punti della piloti. Più i scuderia punti più dei i punti dei piloti. piloti. Sì, Ok. Ah. più i punti dei piloti. Ora si può E fare se io se... ho, Dimmi. e se io ho ad esempio due piloti della stessa scuderia e la scuderia stessa, che faccio? Il doppio dei punti in pratica. No, ma non ce la fai coi soldi, però, non ce la fai coi soldi Vabbè, se sicuramente. mi prendo, non mi prendo sicuramente diciamo, la Mercedes per dirti. Se fai Però magari Force prendo una India, scuderia di merda, mi va di culo, era per capire, sì, insomma. certo, se fai Però 20... a quel punto però direi che anche per le scuderie è obbligo di usarle tutte almeno una volta perché... Eh sì. Ma quello se vuoi metterlo nel regolamento ci sta benissimo. Comunque facendo così è più facile che ci siano, come si dice, che cose diverse. Magari, non so, io mi scelgo Hamilton, Ocon, Giovinazzi, per dire, sto sparando a caso, che anche non c'è Giovinazzi sto anno, e scuderia Force India. Tu invece dici Io, no, cazzo, voglio Mercedes, Hamilton e due scarsissimi e punti tutto sulla Mercedes. Quindi secondo me hai tante possibilità. mm, Dopo, se tu vuoi mettere... sì, è Però si più, fa con è più l'asta questo, cioè aperto. ogni settimana devi fare l'asta, No. o no? No. Assolutamente. Dopo te lo scrivo bene comunque. Comunque c'è Gian Sì, Grosso, sì. ha detto che vuole il bonus sexy, allora quello lo vinco io. Comunque... comunque, Ma io non sento quindi più il devi dare dei piccolo... prezzi comunque come fa Stian, cioè ogni settimana devi dare un prezzo a alle scuderie Sì, e no, ai Bravissimo. piloti. i prezzi li faccio io che tanto Sì, però già curo quello ecco, tu, dell'altro gruppo, bravo, quindi... però tu, vecchio, fai i prezzi in base, cioè nel senso tu devi fare in modo che praticamente i prezzi, se devono, non so come spiegartelo, in pratica un giocatore non può riuscire a prendere tipo Hamilton, Bottas e il Mercedes, per dire, cioè Sì, devi, sì, no, ma quello me lo studio io poi di volta in cioè, volta. hai capito? E dopo li cambi in base a come vanno i piloti durante l'anno. Metti che Hamilton si Sì. ritira 7 volte, speriamo. A parte quelli della prima gara che sono sempre un casino perché ti devi basare sui test ed è un Sì, bordello beh, capire che chiaro, Vabbè, macchina chiaro. va come. un modo per mettere i prezzi puoi anche semplicemente dare i prezzi ai piloti e la scuderia costa quanto i due piloti. Se tu metti tipo un Hamilton 80 e che ne so, un Bottas Sì. 70, Guarda, capito? ma Arrivi a sì, 150, quindi a quel punto spendi ci può anche stare che, 150 per la scuderia e ti rimangono 50 per i piloti, per che è comunque esempio, poco. certo, Ci può stare. basandomi su Sky, mi ricordo che all'inizio è 100, tipo 110 Hamilton, 100 Vettel, 90 Bottas, 80 Raikkonen e tipo Ferrari, Mercedes 110, Ferrari 100, quindi è così, quindi non è proprio quella somma dei due, diciamo che va così su Sky, per dire. Mm. Cioè, E c'hai dopo... 200 milioni, 200 cazzi, insomma. Mi sembra 2,50. Mi sembra 2,50. Adesso beh, dopo, Mm. dopo farà Stian le proporzioni. Ok. Cioè,
Ecco i bonus, ti scrivo anche qualche consiglio che ti do io. Comunque con la safety car sicuro. Sulla pioggia, come si dice, lo mettiamo, però secondo me possiamo metterlo ancora più figo. E sugli incidenti invece secondo me, cioè, piuttosto, sai cosa sarebbe bello mettere? Fare una previsione tipo chi è il Cosa? primo a ritirarsi e scegli un pilota e se becchi quello ti becchi tantissimi punti. Quella secondo me è una figata. Però Tipo a lì scommessa. sarebbe. Però lì diventa un po' una copia di quello dei problemi tecnici, dove scommetti sulla macchina che si ritira. Sì, però se tu dici si Diventa un po' ritira troppo Ocon, simile. cioè se lo becchi però sai quanti punti ti prendi? Non è facile su 22. Anche, anche perché Ocon non si ritira mai, perché si è Beh, ritirato una volta. è il Dici, mio fai idolo che... Ocon. È il mio idolo Ocon. che E niente, consiste. puoi fare così. Cioè vabbè, dopo ti scrivo bene. Secondo me quello tuo più quello di Sky viene fuori una figata. Viene fuori una Però figata. avete tipo 5 giorni a disposizione, eh? Quindi Perché? poco tempo, Sì, insomma. Ah, beh, sì, sì. Ah, beh, sì, sto qui. infatti entro domenica barra lunedì sarebbe bello avere il Ok, regolamento finito per avere il allora tempo poi tu di... questo weekend pensa ai punteggi. Tu conta che Mhm. tu conta, il mio consiglio è di andare da 110 a 0, a 10, scusami. Quindi il primo 110 come prima giornata e 10 il più scarso. E le scuderie lo stesso. Io ti consiglio di fare così. Dopo vedi tu, insomma, Mm. però è più facile secondo me come proporzioni. Tu sai che se prendi la Ferrari a Mm. 110, dopo da là basati su quanto abbiamo di crediti, perché se tu hai già 110, io metterei 250 di credito, o dai 200 ai 250 comunque. Ti capito? E ti devi comprare 3 piloti e una scuderia, hai detto, Allora fai giusto? 250, devi fare secondo me 250, perché mettiamo, io mi compro la Ferrari a 100 e ho ancora 150, metti che compro un E 80 e dopo già devo scendere a 50 e ma 40, quindi almeno a 250 sto devi punto mettere. uno si compra, cioè a 110 si compra, che ne so, la Mercedes, 110 Hamilton, sa già 220 e poi altri 30 si compra due piloti da 10 Sì, e e può quindi è farlo, una più certo, bella sì, squadra, cioè è un po' troppo certo. forte, capito? Ma forse è un po' troppo, non lo so, Però boh, su dobbiamo Sky è così. evitare magari in Però qualche non so, modo secondo che... me è meglio fare due piloti invece di tre, perché se ne fai tre diventa un po' troppo veloce usarli tutti una volta. È che Mm. io sta cosa di usarli tutti, secondo me è un casino. Per me, per come la vedo io. Eh, perché ora che ti ricordi quello che ho scelto là, quello di là, cioè, il fatto di sceglierne tre è perché? Perché ti costringe per forza a scegliere un pilota scarso, hai capito? Mettendone tre. Mm. Sei Vabbè, costretto perché... adesso Vabbè, comunque il fatto di perché scegliere tutti fa effettivamente da assegnare forse comunque. con questo regolamento forse diventa anche inutile avere l'obbligo di usarli tutti. Ma sì, Vabbè, secondo... ma se no poi uso sempre gli stessi. Non Sì, lo però so. ma attenzione, cioè, io quando giocavo usando sempre gli stessi, non è detto che sia la soluzione giusta, perché tu non vinci, con... adesso vi spiego il perché è l'ultima cosa che dovevo dire, tu non vinci con i piloti più forti, nel senso, se tu fai il 25 punti con... cioè tu devi dividere i piloti in fasce, devi fare tre fasce, fascia A, fascia B e fascia C o fascia 1, 2 e 3, capito? Allora, cioè, se tu vinci con quelli in fascia 1 non hai bonus, ma se tu fai punti con uno in fascia 3, prendi dei punti bonus, capisci? Quindi è là che... Ma Cioè, devi capito? mettere... Cioè, capito? Se, ma dopo te lo scrivo bene, vedrai che è facilissimo da capire. Mm. Lo stai dietro, lo Boh. so. Cioè, non complicarlo troppo forse non... Boh, non lo so. Guarda, Non lo da so, dire è fate voi, insomma. difficile. Da dire così Fate sembra, voi. dopo ti assicuro che leggendo dici, ah, che così è una cagata. Cioè, che così premi, così spingi i giocatori a usare il pilota magari meno forte, però può far bene. Perché magari una Force India, una Force India in fascia 2, una Williams in fascia 2, cazzo dici se la uso, magari riesco a fare bene, capito? Anche meglio di avere Mm. la Mercedes. Ma poi vi scrivo Boh, tutto non lo so. comunque. Vabbè, fate voi, insomma, su vedete voi, parlate e decidete. Quindi tu, Adesso vediamo, poi entro massimo lunedì vediamo di avere il regolamento finito per dare il tempo a tutti poi di scegliersi i piloti per giovedì.
Ma sì, sì, Vabbè, infatti. anche capirlo bene, un Ma po' no, no, ma studiarlo. infatti, ma vai tranquillo, vai tranquillo. Poi comunque prendo spunto da Sky, quindi sono regolamenti fatti da gente così, quindi è impossibile che non siano chiari. Cioè, cerco di farlo il meglio possibile. Io ti metto già, io ti faccio come lo metterei io, mettendo insieme Ma il tuo. scusa, non possiamo semplicemente usare cioè, le valutazioni Sky a sto punto. Infatti, è quello che volevo fare, io volevo scrivere le valutazioni di Sky e farlo così, infatti. Vabbè, comunque. Cioè, senza... Loro lo fanno comunque in una logica, no? Sì, Cioè, sì. se lo organizzano lo fanno comunque in una logica. Quindi piuttosto che stare a pensare, seguiamo la loro logica, Certo, seguiamo il sì, sì, loro sì. Dopo metodo. mettiamo però le nostre chicche, che può essere i dopo, certo, sì, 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 il bonus quello, però almeno la valutazione andiamo sul sicuro che magari non è troppo ma sì, svantaggiato, perché così, penso che comunque loro lo fanno Dark, con un criterio, Dark, capito? ma certo, così Dark, a posto di stare te a romperti i coglioni con le valutazioni, ogni Esatto. settimana vediamo le valutazioni di Sky e siamo tranquilli. Cioè, e ci mettiamo Ma meno Amedeo è tempo. sparito. Ma Amedeo? È scappato. Il piccolo Amedeo è fuggito. Sì? Eccezionale. Ha sentito Agi e si è nascosto dalla vergogna. Comunque Si è agi, dato alla ragazzi, però le merda. chiacchierate su Telecast sono epiche, cioè, Sì, che sono... poi è bellissimo come su qualunque cosa Agi riesca ad essere l'unico con la sua opinione. È meraviglioso. Comunque, ragazzi, vabbè, insomma, io sono dell'idea che, come ha detto il buon Agi, che contano i sorteggi, alla Juve è andata bene il sorteggio. Vabbè, Cioè... poteva andare meglio, mo è andata Vabbè, bene, non lo certo, so. sì, Non va sì, bene un Scusa, Secondo quando me potevi basta. pescare Però è Liverpool e basta. Siviglia e peschi il Real non ti è andata bene. vecchio, Vuol tu dire che Esatto, guarda, poteva andarti peggio, vecchio, però. vecchio, esatto, però secondo me basta. Secondo me basta. Tu guarda la Juve con Real Purtroppo. Madrid, cosa ha sempre fatto nelle andate e ritorno. Eh Sì, sì, è quello il fatto. e soprattutto, Purtroppo basta. e soprattutto sto Real Qualcuno Madrid. dica a Chiellini di mettersi il turbante per fermare meglio Cristiano Ronaldo, come 2 anni fa. No, e soprattutto sto Real Madrid, ripeto, è sempre Real Madrid, quindi cioè, non ha bisogno di presentazioni, però intanto c'è la Cabala, che non è che può vincere 100 anni consecutivi, e poi, ripeto, sicuramente in campionato ha dimostrato di non essere in una forma strepitosa. Ma in Champions si trasformano Ma per quelli. carità, Cioè, è un però, po' come il Milan, capito? ma In perché, campionato vanno sesti e poi vincono la Champions. Cioè, vinciamo sì, la Champions. sì, Tipo una il volta purtroppo. 2007. Eravamo Eh, quarti, quinti in sì, campionato e sì, vinciamo la Champions. però Real Madrid cioè, ripeto, la Juve può batterlo. Cioè, Sì, sì, assolutamente. sì. Io avevo Boh, sconsigliato. a me dispiace un sacco per la Roma, però. La Roma ce Vabbè, l'ha allora dura. probabilmente sarebbe uscito un chiunque, Sì, la Roma conoscendo la Roma, non ha si suicida di mentalità. solito. Esatto. Non ha mentalità la Roma. E comunque ho visto un tweet proprio pochi minuti fa, sì, Cristiano Ronaldo in Champions 12 gol quest'anno, la Juve 11. Beh, c'è Ronaldo, Così, Ronaldo. giusto per... Ronaldo, c'è poco da fare. Cioè, comunque vediamo, insomma, ripeto, io quando lavoro, che fatalità, ho vinto l'ennesimo caffè che avevo detto, guarda che beccate Real. Io le avevo sconsigliato Liverpool per il fatto che è una squadra rognosa e soprattutto in casa. Preferisco sempre evitarla in Champions, anche se è Ma chiaro come... Liverpool è un po' una lotteria, puoi beccare la partita che fa la prestazione della vita, te ne Sì, segna è vero. 52, oppure può fare schifo e prenderne Poi avrei 27. evitato Tipo quello che avete in il... campionato, settimana scorsa che ha fatto pena. Sì, sì. Poi avrei evitato il Barcellona, sicuramente, anche perché l'hai appena battuto l'anno scorso. E anche la Roma Anche perché perché anche perché gliene nel aveva dati derby, 3 io al girone. sono convinto che se beccavano Juve e Roma, la Roma la buttava fuori la Juve, sicuro. No, mai nella vita, mai. No, no, invece sì, ma proprio perché, cioè tu devi vedere, cioè, se io guardo il calcio proprio solo di dati e numeri, per la legge dei grandi numeri, la No, Roma vabbè, poteva ma la vincere Roma, come tranquillamente. dici tu, non c'ha mentalità, la Juve sa giocare queste partite, la Roma non se le sa Attenzione, giocare. attenzione, ma stiamo parlando di derby, tutta un'altra cosa, non conta più l'Europa quando è derby, cioè è tutta Quello un'altra l'ho detto cosa. anch'io per quanto riguarda il Liverpool col City, va bene. Però Ma ci sta fidati, cioè nel senso, ma è un derby e va bene, però non è comunque campionato, c'è la parte tecnica che conta. Lo so, ma boh, non lo so. perché Secondo me sarebbe passata la Juve tranquillissimamente, e invece secondo me no, proprio per se i le sa numeri. giocare. Proprio perché la Juve vince sempre e va a perdere proprio quella volta. Guarda che i numeri sono così purtroppo. Cioè, Ci avrei adesso- goduto però, non ci avrei goduto. eh, sarebbe stato Mi sarebbe clamoroso. piaciuto.
Comunque, vabbè, insomma, vedremo. L'unica cosa positiva è che il Manchester sia uscito, va, che è un caro. Ma non tanto per Mourinho, ma perché hanno speso miliardi hanno Io, messo una cozzaglia io di giocatori. comunque spero che il City esca con Liverpool, che sarebbe troppo bello. Ma sì, ma guarda che il City, tanti anche là, hanno messo Anche perché a me Guardiola sta sul cazzo Sì, da anche a sempre, me, non lo anche a me. sopporto. Anche a me, cioè E vince vabbè, spendendo 500 milioni di euro all'anno. e vabbè. Vabbè ragazzi, Intanto se ascolta. più spende non vince comunque, quindi Chi? anche lui ha speso e non ha vinto, quindi non è sempre chi spende e vince, No, quindi è vero, però c'ha comunque dai, la sua cosa. ormai il calcio purtroppo, guarda, è diventato una merda da questo punto di vista, cioè i giocatori cambiano maglia ogni anno ormai, cioè non puoi più affezionarti a nessuno, cioè è una schifezza. Ma poi anche, comunque una volta vinceva sempre bene o male chi aveva i soldi, però era un po' più tirato, cioè Bravissimi, è adesso vero. bene o male vincono sempre quelle. No, no, ormai non c'è più l'eccezione, non c'è più il Porto che vince la Champions, o comunque squadre Però piccole c'è che arrivano l'Est, in fondo. c'è il Leicester che vince. Leicester, eccezione che conferma la regola. Esatto, ogni tanto c'è il Portogallo. Per di. Là non è questione di soldi, Beh, però comunque le piccole, capito? vabbè, ma le nazionali è già diverso, cioè Sì, lì sì, è sì, sì, sì. ci Non è sono questione di comunque dei soldi, tornei però particolari. comunque nel senso, la stessa Argentina piena di attaccanti, bla bla bla, non vince un cazzo, vince il Cile in Coppa America e perde la finale ai mondiali, per dire, con tutto l'attacco che c'ha. Sì, sì, è vero, è vero. Quindi i grandi nomi o i grandi soldi non sempre portano... Sì, è che una volta era più bello perché proprio avevi, diciamo, oltre alle stagioni tiratissime, avevi veramente tante, cioè anche le squadre medie potevano arrivare in fondo, capisci? Cioè, invece adesso, Vabbè, era più livellato. però Ci verso stavano comunque l'alto. le squadre... Sì, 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 verso l'alto, assolutamente. Già sulla salvezza, ora 15 punti, 17 punti, prima si doveva arrivare a 40 punti, Sì, lottavano per sì. salvarsi, quindi Beh, ragazzi, sì, sì, lo so, purtroppo. purtroppo questo è. Adesso con 40 punti rischi l'Europa League. Sì, non ci sei lontanissimo. Oddio, forse no, però. Però, sì. Vabbè, Ah sì, con 40 esagerando, punti sei abbastanza esagerando caro. ovviamente. È così, purtroppo è Però, colpa di soldi fondamentalmente che hanno rovinato tutto. Perché magari cambierà. no, ma più che cambiare, secondo me, io spero in un bel crack, che non dico da zero, ma quasi. E, Vedremo. e ci sono dei cambiamenti, ecco, Difficile. perché sennò, perché Anche se se- il petrolio sta per finire, quindi gli sceicchi ma dovranno sì, ma cercare anche un la altro... Spagna, cioè la Spagna l'ha fatto anche addirittura, mi ricordo la legge Beckham, per avere meno tassazioni e roba che poi l'hanno tolta, mi sembra, però anche quello, cioè, sono proprio cose, cioè al posto di Però sono pensare, Vabbè che, arrivati... Sono arrivati a sto vabbè livello. che in Spagna tutte le squadre hanno debiti enormi con le eh, banche, con... pensate, al posto di pensare al piccolo Agi, Ma che deve lavorare il piccolo Agi. Ah. magari, magari. Ragazzuoli, Vabbè, vado a ora nanna che sono stanchino. va Notte bene. pure. Ragazzi, Allora poi sì, sì, i sì, non ti prossimi preoccupare. giorni fammi Sì, sapere certo, beh, tutto, ci chiaro. Sì, sì, organizziamo. sì, non ti preoccupare. Ragazzi, un saluto a tutti. La Va- live finisce così, con il piccolo Amedeo che è scappato. Ehm, E niente, dai, speriamo di fare Beh, una bella notte a stagione. tutti. Notte a tutti, saluto. Mi spiace per Apicella, che è proprio il Notte. nostro presidente, Ecco, non lo... ma che fine ha fatto Picello? Non lo so. No. Eccolo Ecco, in no, non ci chat. credo. No, non ci credo. Eccolo! No, non ci Grande credo. Api. No, mi fa Grande Ecco, press. No, non ci credo, mi fa ti paura sta abbiamo cosa. evocato! No, mi fa paura sta cosa. No, mi fa paura. Grazie, Api. Ciao, caro. Ti serve Ma Non appena. cosa ci fa? credo. Figa, due secondi dopo. Sì, è spaventoso. Api, siamo campioni d'Italia e super campioni con la Supercoppa italiana. Solo per te, cazzo. Un abbraccio grande. Spero che tu possa risolvere i tuoi problemini il prima possibile. Che devi tornare da noi, cazzo, perché abbiamo bisogno dei commenti del presidente. E soprattutto devi tenere a bada Agi, che sta diventando sempre più pazzo. Ormai è il Cassano della squadra, eh. Te lo dico. Però sta giocando bene, Agi, eh. Sta giocando veramente bene. Un grande Ad giocatore. Agi tra Talento poco cristallino. parte lo spacco bottiglie a Mazzo Famiglia sul gruppo Telegram. Assolutamente. Perché... Eh, Chiamo ma... gli amici. Stanno Ma... fuori allo stadio, aspettano.
E niente, Api, veramente, cioè, pazzesco, chiamiamo Api e arriva, proprio come santo Api da Apicella. Il simbolo sponsor, ah, è così lo Madonna. sponsor adesso, che figata. Non Ah, il scherziamo, logo dello ragazzi. sponsor, quella subspecie di S. Penso di sì. Sembra una palla da tennis. Raga, io vi saluto con una frase che molto toccante. Ho già paura. Conoscendoti come ho paura delle tue frasi. Allora, perché volevo farla una fatta bene. Allora, ma a Heyman piace scherzare o Agi non scherza mai? È questa è la storia del rumeno. Ciao ragazzi, un saluto a tutti. Ciao, ciao Cose a ragazzi. caso. Cioè, Esatto, robe a caso. un abbraccio a tutti, soprattutto ad Agi Ciao, perché Cu. è un trombatore. Ciao Fiori, ciao ragazzi. Ciao, Kuma, ciao. Notte, notte. Ciao belli. Ok. Un saluto a tutti, ho chiuso Discord. Api, buonanotte anche a te. E niente, amo lo zoccolo duro e amo Lazio. Gianpiccolo. Ciao raga!